parte questo mercoledì 5 febbraio, mercoledì, oggi sono i giorni della merla, fa freddo questa mattina, molto freddo, meglio perché c'è anche bel tempo e questo fa ben sperare perché quando c'è il sole si spera bene. E partiamo con due graditissimi ospiti, abbiamo in presenza Simona Briganti, Presidente Associazione Volontari in Servizio, che ci spiegherà chi è questa associazione, cosa fanno, perché sono questi che tengono in mano il territorio, sono loro e noi dobbiamo conoscerli. Saluto anche Roberto Cognonato, Presidente Federazione Nazionale Veneto Natatorium Treviso, eccolo qua, grazie Cognonato di essere qua anche lei con noi e partiamo subito. Partiamo proprio da Simona Briganti. Allora, chi è Simona Briganti, cosa rappresenta e perché è qui a Sveglia Veneti questa mattina? Prego Simona. È difficile parlare di Simona Briganti perché sono tante cose. Io nella vita ho un lavoro, io sono un revisore, faccio il revisore contabile, ma ho tante passioni e soprattutto la mia passione è il volontariato. E quindi ho tante iniziative e in particolare oggi vorrei parlarvi di una che tengo particolarmente, che si chiama VIS, Volontari in Servizio, e sono presidente di questa associazione. È un'organizzazione di volontariato costituita da 7 soci fondatori, ma oggi è composta da circa 40 volontari. Quando nasce? Nasce nel 2022, quindi poco, siamo anche recenti di costituzione, però nasciamo da un'esperienza precedente che non ci chiamavamo VIS all'epoca, ma avevamo un progetto che era We Stop Covid, nati nel momento in cui c'è stata l'emergenza del Covid e il bisogno del territorio in quel momento era il vaccino. I centri vaccinali erano presi di mira da tante persone, c'era veramente il caos in quel momento e quindi i volontari servivano per dare un aiuto anche alla nostra azienda sanitaria per le attività di vaccinazione. Abbiamo individuato quel bisogno e circa 1000 volontari in tutto il nord-est hanno operato, quindi coordinati da questo gruppo di persone, e abbiamo coordinato 1000 volontari in 11 collaborando con circa 11 aziende sanitarie. Questo fortunatamente è finita l'emergenza. Voi facevate le vaccinazioni? Facevamo supporto anche medico alle vaccinazioni, ma soprattutto anche proprio assistenza alle persone che arrivavano nei centri vaccinali. Si ricorda che c'erano migliaia di persone a Treviso, nel lab c'erano 3.500 persone al giorno e gestirli era veramente una difficoltà. In quel momento i volontari che avevamo dei turni da 20-30 volontari al giorno, erano fondamentali per accogliere le persone che arrivavano anche spaventate in questa dinamica, in questo momento difficile. E ci siamo resi conto in quel momento che in poco tempo, di fronte a un bisogno, i volontari hanno risposto immediatamente con grande entusiasmo e grande energia. Questo significa che c'è un patrimonio di persone che sono disponibili a dare tempo, a dedicare energie, quel poco tempo che hanno a disposizione per gli altri, che questo è un patrimonio fondamentale che non si può disperdere. Da qui l'idea di, finita l'emergenza, ci siamo strutturati, costituito questo organismo di volontariato e proprio con l'obiettivo... Come sede dove siete allora? Noi siamo sede a Treviso, poi abbiamo una sede al Cavallino, abbiamo una sede operativa anche a Bressanone, a Brixen, perché noi abbiamo questa apertura verso il territorio e verso i bisogni, quindi molto aperti a collaborare con le istituzioni, con le associazioni e con chi si occupa di dare servizi ai cittadini per stare bene, per risolvere le nostre esigenze. Però il mondo è difficile, il momento è complicato e c'è bisogno che anche la comunità, anche le singole persone, i cittadini si stringano insieme a chi si occupa di gestire il bene comune. E quindi noi vogliamo proprio accogliamo i volontari, li formiamo, li ascoltiamo i loro bisogni, perché anche i volontari hanno delle passioni, dei valori e non è che tutti hanno voglia di fare tutto, no? Li ascoltiamo e li organizziamo, li coordiniamo per andare a svolgere dei servizi. Allora, Simona Briganti, intanto ci diamo del tu perché tra volontari funziona così. Grazie, volentieri, mi fa piacere. Però io voglio capire una cosa. Io sto invitando tutte le associazioni, quelle che riesco a invitare, e quasi sempre
non le conosciamo. Pochissime volte ci conosciamo tra di noi, facciamo rete tra di noi, abbiamo questi grandi campanili delle note che cercano sempre di emergere, mentre io sono convinta, come ha detto Simona Briganti, che c'è un sottobosco di volontariato che va conosciuto e riconosciuto. Però lei tu sei anche revisore dei conti, Simona, e vorrei capire se qualcuno non deve fermare questa burocrazia che sta mettendo in ginocchio anche il mondo del volontariato. Non può essere che i volontari devono pagare, devono girare col commercialista per fare i volontari. Questo lo trovo assurdo, nel vero senso della parola, perché intanto dimmi chi sei e cosa fai e poi vediamo dove collocarti. Perché io sono dell'idea che non si può fare un minestrone del mondo del volontariato, perché tutti facciamo tutto, alla fine non ci conosciamo, non riusciamo ad arrivare alle fragilità, basta vedere cosa troviamo quasi tutti i giorni di solitudine, di abbandono. Perciò io sarei disposta anche a fare questo, però tu devi dirmi che ruolo ho io, chi sono io, tu sai chi sono io e di cosa mi occupo. Allora la sicurezza mi sta benissimo, ma vediamo chi deve fare sicurezza. Non è che tutto il mondo del volontariato deve fare sicurezza. Dove sei, come ti comporti, cosa fai, e allora da là cominciamo a distinguere. Invece cosa hanno fatto? Hanno fatto un bel minestrone, dentro ci siamo tutti, con la scusa che c'erano dei furbetti, non ho capito come, perché c'è la rendicontazione, schiacciano un bottone e vedono chi sei, perché noi rendicontiamo tutto, se sei iscritto a RUNTS e tutta la storia regionale. Allora io non riesco a capire dove voglia arrivare qualcuno approfittando di questo volontariato che è sempre presente, perché qualsiasi sindaco o qualsiasi politico ha bisogno, alza il telefono e si arriva, specialmente quando ci sono le emergenze. Anche burocraticamente, Simona, cosa si potrebbe fare per far capire che non è che la burocrazia aiuti il volontario? Tanti se ne sono andati perché sono rimasti, non riusciti a sopravvivere a questo impegno oneroso, anche tecnologico. Noi abbiamo volontari che sono diversamente giovani. I giovani non li abbiamo, non so se li ha Simona, se li ha e sono proprio bravi, perché tutte le associazioni, compresi gli alpini, hanno bisogno di volontari. Prego Simona. Sì, no, è un momento in questo di transizione dal punto di vista di regolamentazione amministrativa, perché il nuovo codice del terzo settore che è in vigore al 90%, ma manca ancora un pochettino perché la Comunità Europea deve dare un'approvazione per la parte, diciamo così, più fiscale, la parte fiscale della regolamentazione. È vero, come tutte le fasi di transizione un po' ci spaventano, no? Perché ci sono delle novità a cui dobbiamo adeguarci. Però l'ho studiata, 2 o 3 anni che approfondisco questo, e anche la parte del mio mestiere si sta spostando dal mondo business al non profit, perché io penso che il non profit sia il futuro e deve dare l'esempio anche al modello business, per quello mi sto dedicando a questo. E ho visto, con la pazienza di conoscerlo, questo codice del terzo settore, io voglio essere positiva e ci sono tante cose buone. Il fatto stesso che richieda delle regole ai volontari e alle associazioni aiuta le associazioni anche a fermarsi un attimo, a riflettere sulla propria organizzazione, a essere un po' più grandi, quindi a guardare anche al vicino. Non stiamo piccoli, mettiamoci insieme, facciamo efficienza su alcune cose e poi diventa tutto più semplice. Hai ragione secondo me Mirella quando dici che non ci conosciamo, allora lì al di là della burocrazia fra di noi dovremmo anche prenderci il tempo di non fare da soli ma di fare insieme, quindi creare organizzazioni. Io non so se tu Simona sei veneta. No, si sente questo accento. Vedi, qui abbiamo il problema dei campanili. Tu non hai idea del campanile. Infatti io sono qua da tanti anni però Mirella, sì, sono qua da tanti però anni. Però vedi Simona, anche tu hai detto una cosa, io ho creato un'altra associazione, perciò vuol dire che tu pensavi e pensi che come associazione come te non ce n'è un'altra. Oppure si fa fatica a fare squadra con altre associazioni. Però questo fa parte del nostro DNA, non c'è niente, ma lo dicono anche le associazioni che ho. Allora qual è il problema? Il problema è che forse qualcuno deve intervenire e noi abbiamo queste strutture che dovrebbero fare questo. Non cito una, ad esempio Volontari Insieme, che conosciamo tutti, io sono iscritta, ma è possibile che questa associazione che raggruppa 350 e anche più associazioni, non riesca a fare proprio i volontari insieme, cioè incontrarci
fare dei tavoli tutti assieme. E la mia idea è anche questa, e l'ho detta anche ieri: visto che siamo così in tanti, perché devono essere sempre i soliti noti come direttori di orchestra? Perché non dare la possibilità, cioè siamo nel 2025, andiamo ancora a votare, alza la mano, scrivi. Perché non dare la possibilità a tutte le associazioni per un anno di gestire il mondo del volontariato? Oggi lo gestisco io come associazione, vediamo fra 12 mesi come funzionerà, poi lascio un'altra associazione, perché mi sembra che invece di aprirci come stai spiegando tu, ci stiamo chiudendo. Perché le cose, specialmente le poltrone molto ambite, sono sempre ricoperte dai diversamente giovani. Mentre abbiamo un mondo di giovani con idee meravigliose che vorrebbero fare, però mi dico: Mirella, non vai avanti perché è così. Perché non ti iscrivi? Perché no? Perché non mi sento rappresentato. Sentiamo anche cosa ne pensa Roberto Cognonato, ecco, anche lui che sta cercando di dare un proprio contributo, specialmente con questa disciplina sportiva, con il nuoto, a questi ragazzi, a queste persone. Siamo tutti confusi alla fine, non sappiamo mica quando usciamo dove andare, se devo dire la verità, perché c'è ancora da definire il tutto. Ma intanto che definiscono, noi cosa facciamo? A chi ci rivolgiamo? Ecco, com'è la situazione? Simona ha parlato della pandemia, voi avete passato anche voi un periodo molto critico. Dicono che molti ragazzi hanno lasciato lo sport, stanno lasciando lo sport, non so se c'è qualcosa che sta muovendo un passetto alla volta, ma li stiamo recuperando. Prego, cosa mi racconti, Roberto? Intanto buongiorno a tutti. Il problema di fare squadra è un problema che è caratteristico del nostro paese, purtroppo. Ci sono tante iniziative di grande valore, di grande pregio nei territori del nostro paese, però, come è stato sottolineato, è difficile mettere in rete tutti coloro che si adoperano, perché prevalgono spesso quelle che sono le visioni particolaristiche di ciascuno, e ciascuno difende il proprio territorio e le proprie iniziative senza capire che il valore aggiunto è proprio quello di mettere insieme le energie, tanto più che abbiamo situazioni di difficoltà in tutti i settori, e lavorare per il bene comune, pensare a quello che sono i servizi per la comunità e farli facendo squadra, fa sì che le risorse risicate che ci sono possano essere più funzionali e dare più opportunità a tutti. Anche nel mondo dello sport, nell'associazionismo sportivo, ci sono forti difficoltà a far coesistere tutte le diverse realtà. Dopo il Covid, che è stato un dramma che abbiamo vissuto tutti, per fortuna il mondo dello sport si è ripreso e c'è una forte desiderio di attività sportiva a tutti i livelli, però si sente anche la grande difficoltà che molte famiglie hanno, e quindi far sì che i propri figli facciano sport determina che spesso sono i genitori che smettono di fare attività perché economicamente non ce la fanno a sostenere tutti gli impegni, sia lavorativi che di natura economica. Quindi è importante che ciascuno di noi faccia la sua parte per quello che gli compete, per cercare di favorire una logica di condivisione di percorsi, di progetti, di iniziative. Perché se aspettiamo che sia sempre qualcun altro che lo fa, non arriveremo mai a ottenere nessun risultato. Ognuno si rimbocchi le maniche e faccia quello che può per favorire un processo di integrazione e di lavoro comune. È vero, Roberto, quello che hai detto, però è anche vero, come ho spiegato prima, che se tu mi metti davanti una burocrazia che non riesco a superare, non riesco a gestire perché non ho le possibilità, io lascio il mondo del volontariato, come è successo purtroppo, e questi non li riprendiamo più. Però quello che volevo chiederti, Roberto, io sento parlare molti pediatri che ho fortunatamente in trasmissione, molti medici, ricercatori, scienziati, e c'è una cosa che preoccupa molto, che è l'obesità dei bambini. Questa obesità che se ne parla pochissimo, che c'è e si fa poco. Allora io dico, ma
possibile che, visto che abbiamo la fortuna di avere queste palestre, di non riuscire al pomeriggio a portare questi bambini, questi ragazzi a fare sport? Io penso che i soldi li troviamo, o chi per noi dovrebbe trovarli, visto che so che a Bruxelles ce ne sono tantissimi, ve lo dico per cosa certa, tantissimi, là ce ne sono, e soprattutto cercare di capire qual è il bene dei nostri bambini, che è il nostro futuro. Già ne abbiamo pochi. Avete sentito ieri che vi ho detto che a Conegliano non fanno neppure la comunione perché non ci sono più bambini. Cioè, se non riusciamo neppure a gestire e a farli vivere bene con lo sport, con le discipline, con il nuoto, che è lo sport più completo, dovrebbe essere obbligatorio il nuoto nelle scuole, perché è importantissimo, è la sicurezza. Perché non si fa, Roberto? Perché non si fa? Spiegamelo, visto che lo sport è entrato nella Costituzione nel 2023 fortunatamente. E questo è stato un grosso passo avanti dal punto di vista del riconoscimento del valore dello sport, però da riconoscerlo in Costituzione a mettere in pratica politiche che favoriscano la promozione sportiva di base per tutte le età, si va dai bambini ma anche per le persone adulte, per la terza età, che aiuta anche le persone non più giovani a stare in salute, a diminuire quello che è il costo sanitario di chi non vive in buona salute perché non fa attività fisica in maniera sistematica e regolare con il supporto di tecnici qualificati. Abbiamo una politica economica che favorisce l'abuso di alimenti tossici che fanno male alla salute, però quello è un mercato importante, e i nostri bambini sono sovrannutriti di prodotti che non fanno che aumentare il rischio di obesità e poi di malattie anche sempre più frequenti. Il diabete a livello infantile, a livello giovanile, è in crescita esponenziale e è considerato che sarà la malattia del futuro per quel che riguarda anche i giovani, proprio perché va abbinata ai rischi di obesità. Promuovere l'attività sportiva significa avviare politiche sistematiche dalle amministrazioni comunali alle enti nazionali per creare sul serio i presupposti per favorire la pratica sportiva. Dello sport si parla solo quando ci sono medaglie che vengono conquistate dai nostri atleti nelle varie discipline, ma fare scelte strategiche per promuovere lo sport è impegnativo, perché vengono sempre prima altre priorità, perché comunque bisogna investire delle risorse, bisogna trovare dei fondi per favorire che anche le famiglie che hanno meno possibilità economiche abbiano la possibilità di fruire dei servizi sportivi nelle varie discipline che ci sono. Tutto il movimento associativo nelle varie discipline sportive è fortemente attivo, ma ha bisogno di essere supportato. Ci sono associazioni anche che promuovono raccolta di fondi a sostegno delle famiglie che hanno difficoltà economiche, ma non basta che sia l'impegno soggettivo. Guarda, per supportare quello che hai detto, io ieri ho avuto un ospite graditissimo, che è già la terza volta che viene a Sveglia Venete, che è il professor Silvio Garattini. Chi non conosce il professor Silvio Garattini, ecco, Istituto Mario Negri. Lui ha detto una cosa importante: ma perché non vietiamo il fumo anche nelle scuole? Lui è molto preoccupato, ad esempio, di questi ragazzi che fumano, e ha portato anche degli esempi molto importanti. Non riusciamo a capire la pericolosità della sigaretta. Ma voi siete mai andati a una festa con un pacchetto di sigarette? No, però andate con la bottiglia di vino, che adesso a tutti gli effetti è stato detto è cancerogeno. Prima era qualcosa, adesso proprio è cancerogeno. Perché non si fa nell'educazione, nelle scuole, anche del vino, del fumo? Ma perché non si fa? E lui continua questa battaglia, perché è fondamentale, come dice Roberto, per la salute di questi bambini che diventeranno ragazzi, adulti e pagheranno le conseguenze. Non le vedi subito, le vedi nel tempo. Però silenzio, ma io continuo a parlarne tutte le mattine con questi ospiti. Abbiamo Rinaldo da Venezia, poi andiamo da Simona Briganti. Vai Rinaldo.
Ciao Mirella, ciao. Buongiorno ai tuoi ospiti. Saluto volentieri Roberto, va bene, per quello che fa, per il nuoto che mette in piedi, e dopo l'opulenza di oggi, e il benessere che abbiamo oggi. Ma io di tutto, è tutto porcaria. Una volta la donna stava a casa a fare da mangiare, e comprava frutta e verdura e roba del momento, non roba che viene dall'estero. E faceva da mangiare con quello che era, roba sana, buona e non faceva male. Adesso lì in casa è compra tutto fatto, e si fa i fatti, e mi dice, ma cosa se voglio parlare? I fiori, li rovineremo neanche, più dei merendini, da poteri che era spagnolo a Rialto, dove sono nato io. E noi è una fabbrica di cioccolata. Andai monetaria a fabbrica, incarico i tocchi di roba di cioccolata, perché non avevamo niente. Adesso è più facile trovare una cioccolata che trovi di tutte le qualità. È colpa che nostra, perché cosa che facciamo mangiare i fiori. E dopo fai pubblicità di robe schifose, però io fa, e robe buone no, perché se ti vuoi mangiare bene, io vuoi soldi, perché che cioccolate, che roba che fa, gli fate quelle porcarie, non c'è più niente di buono, cosa che c'è di buono? Purtroppo è vita di Senti Rinaldo, hai salutato la Mirella, hai salutato Roberto, ma non hai salutato Simona, lo sai che a me piace che voi salutate tutti gli ospiti. Vuoi salutare anche Simona Briganti? Certo, io magari a casa, ma Mirella, è un piacere. Comunque Mirella, bisogna mettere a posto le robe, non ho bisogno dei scienziati, dei dottori, dei psicologi. E robe, vedremo da noi altri. Dico tanti anni, Mirella, siamo nati in mezzo ai scolari e abbiamo fatto il Veneto che è un fiore. Per cosa devi cercare adesso? Grazie caro Rinaldo, grazie veramente. Sentiamo Simona Briganti come commenta le parole di Roberto Cognonato, ma anche del nostro Rinaldo. Prego Simona. Parto con Rinaldo perché è l'ultimo in ordine e comprendo un po' il rammarico, no, della complessità del momento che stiamo vivendo, e delle cose che sembrano ovvie e invece sono difficilissime da risolvere. Però io ho voglia di un po' di ottimismo e penso che a criticare e a individuare i problemi sia abbastanza facile. La cosa più difficile è provare a risolverli. Quindi io penso che ciascuno nel nostro piccolo possa fare un pezzettino e tutti noi insieme possiamo fare la differenza. Quindi se cominciamo noi nel nostro piccolo, nel nostro gruppo, nel nostro territorio a promuovere delle buone iniziative, a sostenere abitudini alimentari positive, anche andando nelle scuole, proponendo delle testimonianze, anche se dall'alto non ci arrivano, anche forse Roberto parlava di questo prima, anche se dall'alto non ci arrivano delle direttive, proviamo a partire dal basso, no? Con sì, delle ma Simona, positive. facciamo una parentesi. Ho avuto una sindaca che è anche avvocato e che ha provato a cambiare la mensa, una mensa più salutare, una mensa buona. Disastro, l'ha detto qui. I genitori volevano le patatine fritte, è più facile dare le patatine fritte ai bambini. non mandavano più i bambini, i ragazzi a mangiare alla mensa, e lei è rimasta veramente sorpresa perché ha detto ma guardate che è una cosa veramente importante, niente da fare. Niente, ha dovuto cambiare. Capisci allora che non c'è solo, sono anche i genitori, per quello io vi invito, che devono capire che devono lasciare fare il loro lavoro a chi sa, non sapere loro tutto e come, perché non andiamo da nessuna parte allora. Certo. Buona volontà come hai detto tu, ma se dopo non hai il supporto rimani fermo, prego. Certo, no. Sono d'accordo, è così, ci troviamo di fronte a delle sollecitazioni importanti che quando arrivano una massa di persone che i ritmi frenetici, il non riflettere, il trovare, è più facile accontentare un bambino con le patatine fritte che con gli spinaci, ma questo è sempre, anche mia figlia nascondeva gli spinaci quando erano in mensa nella tasca del grembiulino perché non gli piacevano, quindi è sempre stato un po', no, questo problema. Chiaro che se noi genitori, mi metto dalla parte dei genitori perché lo sono, dobbiamo essere un esempio di buoni comportamenti, però credo che ciascuno di noi può fare la differenza. Proviamo a organizzare manifestazioni, eventi, parlando con i bambini nelle scuole. Sono d'accordo
partire dai giovani, dai ragazzi nelle scuole, per abituarli, accompagnarli il più possibile. E se le associazioni di volontariato possono sostenere, come diceva Roberto, anche lo sport con contributo anche economico, perché serve anche quello, da una parte il tempo dei volontari è prezioso, ma serve anche la parte economica per sostenere i costi delle attività sportive, i costi delle attività di chi non può permetterselo. Quindi se tutti lavoriamo per proporre dei modelli più positivi, per raccogliere anche fondi per chi non può, io sono sicura che investendo nei ragazzi forse mettiamo il nostro mondo in mani più sicure. Adriana da Crocetta, vai Adriana. Buongiorno a tutti. Buongiorno. Mirella, buongiorno ai vostri ospiti. Faccio una battuta, Mirella. Sti poveri ragazzi, dico io, non possono bere, non possono fumare, non possono mangiare, non possono andare a correre in macchina, ma tanto Dio, a un certo momento, è una battuta per Mirella. Poi l'ultima persona che ha telefonato ha detto che noi siamo nati nelle scoate. Io no, nonostante abbia tutti i miei anni. È una battuta che la sua, presumo. Allora abbiamo Adriana con le battute questa mattina. No, non si può dire solo di no. Mi sono nata sulle scuole, sei stata fortunata, invece lui è stato meno fortunato, Rinaldo. Però quello che veramente dobbiamo capire, Roberto Cognonato, è anche cosa possiamo fare, perché giustamente Simona Briganti dice tutti dobbiamo fare un qualcosina, sì, ma uniti però. Certo. Perché se continuiamo a fare tutti qualcosina ma disuniti non arriviamo al dunque. Il dunque qual è? Che tutti quanti facciamo qualcosa per aiutare la comunità. Allora, i bambini li portiamo in piscina, perfetto, raccogliamo fondi, visto che c'è anche il 5 per 1000, che io faccio vedere cosa faccio, che tutti dovrebbero fare, quasi tutti, perché non vedo tanto, non tenerli in banca per prendere Simona, perché devo dire anche quello che è, perché servono a questo, per aiutare, il 5 per 1000, certo. Le famiglie lo danno perché aiutiamo. Certo, c'è anche un limite di tempo per spenderli, esatto. Perché poi vengono restituiti. Allora, perché non iniziare con il mondo del volontariato a dire, bene, tu fai cosa? Hai i pulmini per il trasporto? Perfetto, allora come dice Roberto, andiamo dalle scuole, andiamo nelle RSA, prendiamo queste persone che non tutti hanno l'Alzheimer, sono delle persone ancora vive, e le portiamo magari a vedere per le prime volte, ecco, anche le piscine, vedere quello che può essere utile per loro, i bambini iniziare a muoversi, e invece non si fa. Noi abbiamo, cara Simona, 100.000 tavoli all'anno, che alla fine non ho capito cosa producono, di tutte persone, associazioni che si riuniscono, e alla fine nel 2025 stiamo ancora parlando con Roberto Cognonato, con Simona, ma tutte le mattine Briganti, tutte le mattine con associazioni, non ci conosciamo, e sì che siamo nel territorio anche tanti anni, noi facciamo il nostro, ma se non fai parte del cerchio magico, visibilità non ne hai minimamente, e così non può funzionare. Allora, cosa fanno i politici che sono molto furbi? Si sono accorti, siccome quest'anno andiamo a votare, che c'è il mondo del volontariato e c'è il mondo dello sport. E allora questi contributini a pioggia un po' tutti quanti, sperando che arrivino i voti, perché quello è alla fine, perché c'eravamo anche prima. All'improvviso lo sport diventa importante, l'attività fisica diventa importante, l'associazionismo per qualcuno può diventare importante. Ma Roberto Cognonato, funziona così oppure c'è qualcosa che non riusciamo a capire dove vorranno parare con questi contributi a pioggia invece di capire a chi darli? Io gli ho citati i contributi della regione che sono arrivati, uno a uno perché sono pubblici. Allora una dama ha preso 240.000 euro, una dama, non dico chi, per carità, tutto rispetto per la dama, ma e gli altri che non hanno preso niente? Questa orchestra che si è sciolta, dei ragazzi dai 12 ai 22 anni perché non ha trovato il supporto politico, ragazzi dai 12 ai 22 anni con una storia più che ventennale, nessuno, avevo anche il consigliere regionale Roberto Bett della Lega che è rimasto stupito, eppure avevano fatto il bando, avevano fatto il concorso, ma non erano arrivati ad avere questo contributo piccolo, magari non è che chiedessero chissà cosa, perché non eri nella lista. Ma chi è che mette in lista
E chi riceve i soldi, cara? Perché vorrei anche capire come vengono distribuiti. Però, ecco, se mi consentite, forse la parola deve aspettare ad andare a Roberto, prego, però prego. Questo è un po' anche il mio ambito, quello un po' più economico, no? Faccio tanti bandi perché poi aiuto tante associazioni anche nella gestione. Il bando della Regione Veneto è fatto molto bene, nel senso che è spiegato esattamente la modalità di assegnazione dei contributi. Ci sono dei punteggi che vengono assegnati a ciascun progetto e quindi anche io ho partecipato con alcune associazioni, avevo un progetto per il recupero delle eccedenze alimentari, perché per me lo spreco alimentare è una cosa importante, non è stato finanziato perché sono arrivati in graduatoria più in basso. Forse, quindi il bando secondo me è fatto bene, quindi io voglio essere tutti ottimista. Tutti i bandi sono fatti bene, Simona. Però quello che posso dire è, Mirella, che forse è chiaro che le risorse che sono poche per la Regione Veneto, non mi ricordo quanti erano i milioni, forse 2,5, non mi ricordo, non vorrei dire una cifra sbagliata, ma forse le somme non erano tantissime. Ma non può essere che un'associazione prende 240.000 euro. Non si va da associazione ma a progetti. Ma ho capito, ma io vorrei vedere allora i progetti perché sì. È stato scelto quello. Ma quello dovrebbe... Allora, su quello si infatti può ho fare. chiesto di vedere perché... Sì. E allora il consigliere Roberto Bette, siccome hanno capito che io vado sempre a vedere, sì, certo, ha detto che adesso ci sarà una piattaforma. Hanno creato una piattaforma per la trasparenza. Adesso l'hanno creata, come dice giustamente Simona Briganti. Però quello che abbiamo perso è perso. E io sono molto preoccupata perché abbiamo perso questi giovani, e sto parlando dei 12 e 22, che è l'età che ci interessa adesso, certo. Che è quella più nell'occhio del ciclone, dove andavano a scuola, studiavano, facevano cultura, perché qualcuno non ha capito che forse un punteggio andava dato, visto che hanno 20 anni di storia di più, che sono passati più di 1000 ragazzi su questa orchestra. Io ce l'ho a morte, proprio non mi va giù, Simone, non mi va giù, capisco. Perché non è che posso recuperarla, non la recupero più. E allora questo mi dà fastidio. Abbiamo Nadia da Treviso, vai Nadia. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Ciao. Niente, io volevo dire pubblicamente, sono andata da un CAF per richiedere per quella dell'invalidità questa richiesta che mi aveva fatto la dottoressa. Se non che non sanno neanche di cos'era, non sanno dove devo andare. Lo chieda al suo medico, ma un CAF, ma anche grande. E allora dove dobbiamo sbattere la testa noi? Eccolo qua. Per fare queste richieste? Brava Nadia, ti ringrazio perché sono stata io che ho detto alla Nadia prima di tutto vai là, porta tutta la documentazione, poi facciamo un altro passaggio, ma Nadia ha anche problemi, ha una malattia anche importante, il marito ha dei problemi e lei da sola sta combattendo con il risultato che sono uscite e neanche loro sapevano. Sentiamo come risponde Simona Briganti. È un bisogno molto sentito. Un progetto che Visa sta facendo partire, per il momento l'abbiamo fatto partire nell'area di Bressanone, però lo importiamo lì, lo faremo poi anche in Veneto, che è proprio quello di creare un gruppo. Abbiamo un gruppo di persone che aiutano le persone con bisogni nella gestione quotidiana, che non è solo fare la spesa, andare a accompagnarle a prendere le medicine o fare gli esami, ma è anche un disbrigo nelle pratiche amministrative. Quindi anche qui, visto che abbiamo intercettato questo bisogno, mi rendo conto che dovrebbe essere un servizio pubblico, no? Dovrebbe essere facile accedere, però tutto è sempre molto disponibile con la tecnologia, no? Sul computer, su internet, sui social, sui siti delle varie aziende. E le persone non tutte sono esperte su queste pratiche, purtroppo ci vogliono delle competenze. I nostri volontari, abbiamo avvocati come assistenti sociali, come volontari, e possiamo provare ad offrire questo, l'obiettivo è offrire questo servizio, è già attivo a Bressanone ma arriveremo anche in Veneto. È una piccola cosa, sì.
Però sempre nell'ottica di dare un noi paghiamo le tasse, Simona Briganti, sì. Noi paghiamo il medico di famiglia, non è possibile che il medico di famiglia, e non dico una cosa perché loro lo sanno, il presidente di Medici di Famiglia dice che non ha neppure l'elenco delle associazioni di volontariato per aiutare i pazienti che non ha l'elenco delle associazioni di volontariato. A lui rispondo di guardare nel sito della ULSS 2 Marca Trevigiana che c'è una pagina dedicata, ci sono tutte. Il problema è che noi dobbiamo mettere queste informazioni a servizio, non le sappiamo, le dobbiamo mettere... Ma non le sanno neppure loro. Allora, se i servizi sociali, visto che abbiamo ancora i servizi sociali, facessero rete anche con i medici di famiglia per capire veramente l'unione fa la forza e aiutare Nadia senza che giri da uno sportello all'altro, da un ufficio all'altro, sapendo benissimo che hanno una popolazione diversamente giovane che non è tecnologica, perché nessuno gliel'ha insegnato e non possiamo dalla sera alla mattina far diventare queste persone tecnologiche, schiaccia 1, schiaccia 2, schiaccia 3, schiaccia 4, butta giù tutto e non mi curo più. Non si può andare avanti così. Roberto, poi andiamo in pubblicità. Prego Roberto. Sono tutti nodi cruciali. Nel nostro paese non abbiamo l'abitudine a cercare percorsi che semplifichino i passaggi per i cittadini. Rendiamo tutto estremamente complicato, farraginoso, contorto, abbiamo tante cose che si sovrappongono e che per il singolo cittadino diventano poi difficili da gestire. Però come diceva Simona, quello che è importante è che ciascuno di noi faccia del suo meglio per far sì che tutti gli interlocutori con cui si entra in relazione possono avere le informazioni, le indicazioni e che ognuno lavori per far crescere una mentalità diversa, una cultura diversa del fare le cose e del fare le cose insieme. Dobbiamo cercare di colmare le lacune che abbiamo e far sì che cresca una cultura diversa nel gestire i servizi, perché se no ci troveremo sempre con la difficoltà oggettiva che ciascuno di noi nelle proprie famiglie, nei propri ambiti vive nella quotidianità, soprattutto con le persone più anziane che hanno meno familiarità anche con gli strumenti informatici, per riuscire ad avere dei servizi che siano facili da raggiungere. Anche nella progettazione dei servizi bisogna ragionare in termini di facilità ed è quello che deve essere l'impegno di tutte le istituzioni in questa direzione. Nel frattempo noi come associazioni nel mondo dello sport, le associazioni di volontariato, coloro che operano nel territorio si impegnano e si devono impegnare sempre di più per fare da elementi di collegamento per tutto quello che può rendere fruibile un servizio. È quello che sto cercando di fare questa trasmissione, più di qualche mattina riesco a mettere assieme persone che non si conoscono, associazioni che non si conoscono, fare scambio anche col mondo del volontariato, con i sindaci. Se tu sindaco hai questo, vieni a trovare un altro sindaco che ha un qualcos'altro e mettiamo assieme, tutti assieme e facciamo conoscere anche il territorio, li facciamo divertire, li facciamo staccare la spina. Dico a Nadia che poi ti chiamerò Nadia, ti farò fare un altro passaggio, quello che ti avevo promesso successivo, e questa volta avrai la risposta, però volevo la prima risposta per far capire che proprio non ci siamo, poverette queste persone. Pubblicità. Con Simona Briganti, associazione VIS, che ha spiegato Volontari in Servizio, assieme anche a Roberto Cognonato, responsabile Federazione Nuotatori di Treviso, Natatorium per la precisione, e si parlava appunto della solitudine, di cosa fare, tutti quanti un pochino, diceva Roberto e anche Simona. Il problema è che da anni che facciamo tutti un pochino, vorremmo anche capire come fare per andare avanti, perché siamo fermi. Basta vedere i suicidi che abbiamo anche a Treviso, Simona, di ragazzi.
anche l'anno scorso come si è chiuso, è impressionante questo mondo che non ascolta più questi ragazzi che stanno urlando in tutte le maniere, che vogliono essere ascoltati. Anche qua potremmo aiutare se facciamo squadra tra di noi. Prego Simona. Sì, i bisogni in questo momento sono davvero tanti, avere la presunzione di poterli risolvere tutti da soli è una cosa sbagliata, quindi credo che con l'unione si possa davvero fare molto. Non è semplice fare rete, non è semplice a livello nazionale, non è semplice in Veneto, proprio perché ci sono tanti interessi, però siamo qua, proviamo, io mi metto a disposizione, come credo anche tutte le altre associazioni, con buona volontà. I ragazzi devono essere il nostro focus, i giovani, anche dargli un esempio positivo e aiutarli da una parte con gesti concreti nei loro confronti per individuare i bisogni, per risolvere i bisogni, ma anche dargli un esempio, perché forse l'esempio a volte è mancato. Sì, e però quindi... Simona Briganti ha avuto un'associazione, una delle quali che fa parte delle associazioni Abbracciano le associazioni, questo coordinamento che abbiamo creato, con un bellissimo progetto per i diversamente giovani. È stato mandato in regione, deve ancora ricevere risposta e non è che l'ha mandato ieri. Allora io penso che il rispetto sia anche quello di dover rispondere della persona che scrive, che ti manda questo, visto che ecco, è un progetto molto molto interessante, perché capisce che questa persona che ha creato questa cosa, che ci ha messo tutta se stessa per cercare di aiutare la fragilità, si vede con le spalle al muro, ma perché non mi rispondono? Non va bene, ma rispondimi, fammi capire almeno se l'hai letto, fammi capire. Roberto Cognonato, è così difficile rispondere, giustamente lo sport è nella Costituzione, però poi dopodiché tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare. Ecco, rispondere, essere veramente partecipi a queste persone che cercano di fare invece, di mettersi in prima linea, di dare il loro tempo, il loro contributo. Prego Roberto. Dobbiamo ricordarci, enti pubblici, associazioni, tutti coloro che operano in ambito di servizi alla comunità, che siamo strutture di servizio e che il nostro lavoro è quello di dare risposte e fare il massimo possibile per favorire delle politiche di benessere per i cittadini di qualunque età e in qualunque ambito, nell'ambito sportivo, nell'ambito ricreativo, nell'ambito culturale, in qualunque settore. Però quello che dobbiamo far crescere nel nostro ambiente è proprio la cultura del servizio e spesso anche quello che nell'ambito della pubblica amministrazione penso che non c'è un dovere di dare una risposta tempestiva a chi ti scrive. Si lascia lì, si mette lì, si accumulano carte perché ce ne sono tante e non si sa quale priorità dare. Le priorità sono quelle di dare risposte alla comunità per il benessere di ciascuno. E dobbiamo far crescere questa mentalità. Purtroppo ci troviamo che con un meccanismo organizzativo che è molto farraginoso, spesso le cose si perdono nei meandri del passaggio delle carte e non arrivano direttamente ai destinatari le informazioni di cui hanno bisogno. Per questo ognuno di noi deve essere tenace nel cercare di favorire questo processo di crescita e di cambio di mentalità. Molto chiaro, sentiamo Simona. Sì, aggiungo, sono molto d'accordo con quello che dice Roberto, aggiungo solo una cosa, che ciascuno di noi, come tu anche tu Mirella hai detto, ciascuno di noi ciascuna associazione crede in un proprio progetto e lo porta avanti. In realtà io cerco sempre di partire dall'opposto, partiamo collaborando, individuando un bisogno e poi studiamo il progetto, non diamo un progetto pensando che sia perfetto, ma
anche la regione, anche adesso le istituzioni parlano di coprogettazione, copianificazione. Allora è molto importante che le associazioni abbiano un ruolo, e stanno pian pianino sempre di più avendolo secondo me, quindi sono positiva, Mirella, insieme alle istituzioni, cioè i tavoli di coprogettazione, cioè il PNRR, i finanziamenti europei arrivano dopo un'attenta attività di coprogettazione, quindi ci sediamo al fianco del comune, al fianco dell'azienda sanitaria per individuare come risolvere un problema, e allora è lì che dobbiamo dire il nostro. Ma tu, Simona, fai parte di questi tavoli? Azienda sanitaria, amministrazione? VIS ha una convenzione con l'azienda, con la marca trevigiana, l'US 2, poi io sono mi occupo anche di un'altra cooperativa, sono nel consiglio di amministrazione di una cooperativa, un CLG, un centro di lavoro guidato, la cooperativa Vallorgana, e con quello facciamo parte di un tavolo di coprogettazione. Abbiamo avuto un finanziamento con il PNRR, col comune di Castelfranco, il ministero ovviamente, perché dai fondi Castelfranco è sempre fortunato, il comune di Castelfranco, cioè il comune di Castelfranco è una cosa a parte, è una cosa a in parte questo il momento, comune di Castelfranco, perché è nel territorio della cooperativa Vallorgana a Castelcucco. Questo per dire che la coprogettazione è faticosa, ci abbiamo messo un anno a creare un progetto, però ce l'abbiamo fatta, e è una piccola cosa, però vorrei dare la disponibilità di metterci in rete volentieri, scambiamoci, siamo qua, Mirella, io ti ringrazio dell'apertura che lasci a tutte le associazioni, e con un vulcano di idee, mettiamoci a tavolino, mettiamoci insieme, facciamo davvero delle cose, io sono disponibile. E soprattutto vorrei fare quello che ha detto Roberto, portare i bambini da Roberto o da altri, ecco, trovare questi supporti economici e portare questi bambini che non hanno la possibilità, come ha detto Roberto, perché io ho il banco solidale oggi aperto, perciò so di cosa sto parlando, so cosa vuol dire in agosto non avere niente di niente perché è tutto chiuso, compresi i centri estivi, i centri estivi che sono anche supportati economicamente, mi sembra anche molto bene. Allora cerchiamo invece di portarli da Roberto, da chi per esso, a questi bambini, iniziare da piccoli, vedrete che non li troviamo più a fare i buletti, se iniziamo da piccoli a fargli capire quali sono i valori dello sport, delle regole, della disciplina, perché non possiamo dire a 15 anni, ecco, hai sbagliato tutto, adesso ricominciamo, si fa fatica a 15 anni, si fa fatica, perciò iniziamo prima e portiamoli da Roberto e da tutte queste associazioni sportive che abbiamo la fortuna di avere, e cerchiamo veramente di supportare tutti questi allenatori, questi educatori che stanno cercando di fare quello che non stanno facendo certe famiglie, certi genitori e anche una certa politica, il supporto alle famiglie. Simona Briganti, poi andiamo da Roberto. Non posso che essere d'accordo, siamo qua tutti insieme, disponibile ad aiutare, disponibile con tutto quello che VIS può, che sono una forza di volontari pronti ad intervenire, e ecco, siamo a disposizione. Sentiamo anche Roberto cosa dice, Roberto Cognonato, ecco, questa idea di iniziare e cominciare, iniziamo e poi vediamo, saremo in tre, partiremo in tre, poi vediamo, partiamo e vediamo di fare squadra. Prego Roberto. Gli esempi virtuosi devono essere contagiosi. Come dicevano i latini, la goccia scava la roccia, quindi un passo alla volta, ma con tenacia, con determinazione, con sistematicità, andare avanti per favorire processi di crescita, per creare opportunità per tutti, per non lasciare indietro nessuno. Esatto. Il nostro lavoro è questo, il nostro impegno è questo, quotidiano, e quindi sapendo che ci sono tante persone che operano in questa direzione, purtroppo passano sempre di più i messaggi negativi, i problemi che ci sono. I problemi sono tanti, sono infiniti, non possiamo risolverli tutti, ma se quotidianamente facciamo degli sforzi per risolvere qualcosa, ognuno per la propria parte, offriamo dei servizi alla comunità. Sono perfettamente d'accordo Roberto, sono perfettamente d'accordo, e io sto cercando di fare questo, sto cercando di unire, non è semplice, però grazie alle telecamere riesco a farlo, perché le telecamere hanno un potere enorme ed è anche il potere di aiutare la comunità, visto che siamo in tanti, facciamo rete, facciamo squadra e cerchiamo di, come dice Roberto, di mettere la famosa goccia
nella roccia e cercare di aiutare queste famiglie, questi bambini, questi ragazzi, questi diversamente giovani ad atterrare più dolcemente, dico io. Grazie, grazie a Simona Briganti. Vuoi dire qualcosa, Simona? Un saluto a tutti, abbiamo detto tante cose, spero che ci saranno altre opportunità di dare i risultati di questa anche inizio di questa chiacchierata, quindi grazie a tutti, a Mirella e a tutti gli ascoltatori. Grazie. Roberto, vuoi salutarci con qualche messaggio? Grazie anche da parte mia, è sempre un piacere poter partecipare a questi programmi che aiutano proprio a far crescere questa mentalità. Grazie, grazie anche a Roberto Cognonato, grazie a Simona Briganti. Pubblicità. Partirei prima proprio con uno spezzone di un video importantissimo, perché non c'è solo il giorno della memoria, è il giorno del ricordo. Sono tutti i giorni che noi dobbiamo ricordare e dobbiamo capire cos'è successo, di non fare gli stessi sbagli. Andiamo a vedere. Siamo qui a ricordare le immani tragedie delle nostre genti, per lo più tenute nascoste vergognosamente, avvenute qui nella Piave e nel Monticano, di oltre 120 persone uccise. Soldati, ospiti del Collegio Brandolini di Oderzo nel maggio 1945. Partigiani assassini che agivano con ferocia, uccidendo inerme persone, ragazzi dai 14 anni a padri di famiglia, disarmati, legati e torturati, uccisi con il lasciapassare di autorità civili ed ecclesiastiche. Sono partita con questo video, avevamo iniziato il giorno della memoria anche con Dio ti salvi Perin, che saluto e veramente ringrazio per essere sempre presente, poi ognuno fa le proprie riflessioni, ma è giusto anche vedere e capire. Saluto anche Luciano Sonego, ricercatore storico, di essere qui assieme a Dio ti salvi Perin. Grazie. E poi sentiremo, ma saluto anche la dottoressa Gabriella Chiellino, amministratore delegato che si occupa di inquinamento e ambiente. Vediamo se c'è. No, ancora non c'è, poi perché tutto si lega, ecco, è una catena anche l'inquinamento dovuto a queste guerre, a queste atrocità che abbiamo visto. Allora, io partirei proprio da Dio ti salvi Perin. Perché questi video? Perché la storia è storia. Prego, Dio ti salvi Perin. Ma io quando sono andato a lavorare appunto a Susegana, eccetera, a fare il primo stabilimento, fare delle ricerche storiche sul Piave, del confine austro-ungarico, che erano lì austriaci, perché una volta lì era Austria praticamente fino al Piave, e leggevo su dei libri delle cose che non erano giuste, e allora ho detto le cose te le devi cercare, e quindi ecco, cominciare ad andare a Vienna, Budapest e Caporetto, che ho fatto dopo anche i gemellaggi con questi paesi, che ho preso la presidenza del Museo del Piave, quindi 25 anni di lavoro duro, di ricerca. Qui davanti vediamo il beato Carlo I d'Asburgo, quindi era l'imperatore che comandava sulla nostra zona, che è venuto tante volte al castello di San Salvatore a Susegana e sulla linea del Piave, ecco. Questo bisogna capire. Ecco, io ogni mattina quando mi alzo mi faccio il segno della croce
e prego e parlo sia con padre Marco Daviano. Questa è un'altra cosa che è stata dimenticata sui nostri territori, che è stato il più grande personaggio che ci ha salvato la cristianità, perché Vienna era il cuore d'Europa cristiana, quindi gli Asburgo praticamente una volta, ecco, parliamo della Grande Guerra, una volta decaduti, fatti fuori gli Asburgo, praticamente la cristianità europea è andata a farsi benedire, e dopodiché con il fascismo e tutte le altre cose si è annacquato e siamo arrivati purtroppo alla Seconda Guerra Mondiale. E quindi anche qui questa vicenda di questi eccidi eccetera, non capisco perché non venga ricordato da una certa parte. Quindi se andiamo a vedere a differenza più o meno gli stessi morti, dopo di più o di meno, a Codevigo, voi andate su internet, guardate Codevigo e vedete che lì il sindaco celebra le cerimonie per ricordare questi poveri soldati uccisi, perché dobbiamo farci anche una domanda: ma noi non eravamo tutti fascisti quando era il periodo di Mussolini eccetera? Cosa eravamo? Tutti camicia nera, voglio dire, no? Dopo tutto un colpo si passa dall'altra parte e si vuole dimenticare, trucidare questa gente, quindi come questi ragazzi sul Monticano. Il stesso parroco, che è stato anche mio parroco nella diocesi di San Pio X a Conegliano, ha detto che sono andati a raccogliere questi corpi sul Monticano, ma irriconoscibili praticamente, il giorno dopo, perché venivano infilzati con ferri eccetera, levato gli occhi, messi in un sacchetto, ma delle cose che veramente è una cosa impressionante pensare che possano avvenire queste cose. Ma secondo me sotto qua rimangono sempre queste ceneri accese e non vorrei che ripartissero, perché voi vedete che i cartelli che abbiamo messo eccetera, ogni tanto di notte dei vigliacchi vanno col colore a incolorire di rosso o spaccare le lettere del monumento e quant'altro, di notte però. Quindi c'è gente ancora che ha queste idee forti. Allora andiamo a vedere un altro pezzo del video che ha portato Dio ti salvi Perì e poi sentiamo anche cosa ne pensa Luciano Senego. Grazie all'ex parlamentare e scrittore Antonio Serena scopriamo una brutta pagina di storia trevigiana, che qui ha intriso di sangue i sassi e le terre della Piave e del Monticano. Chiederemo al sindaco di Oderzo il patrocinio per ricordare queste persone in armi disarmate, uccise barbaramente, soffocate nelle acque del Monticano. Chiederemo l'autorizzazione all'autorità idraulica del Genio Civile di Treviso, ingegner capo Vincenzo Artico, per posizionare il cippo con targa che ricorda tutti gli studenti soldati del collegio Brandolini. Qui nel 2015 è venuto con trepidazione Don Romualdo Baldissera, mio parroco anche a San Pio X, a celebrare qui la Santa Messa. Aveva oltre 90 anni, ma non ha mai avuto il coraggio di arrivare fin qui, zona del Patibolo, dei suoi amici che erano, perché giocava assieme al pallone al collegio Brandolini, e lui li vide portare via sapendo dell'immane tragedia carneficina che si sarebbe verificata sia sul Piave che nel Monticano alcune ore dopo. Qui non sono mai stato, è la prima volta che vengo ed è per questo che ho tentato di venire, anche perché non sapevo, li ho visti partire, non sapevo dove dovevano arrivare, dovevano andare oltre il Piave, secondo quello che avevano detto, invece dopo lì per quanto riguarda poi i 13 uccisi sul Monticano e buttati nel Monticano, l'ultimo a essere scolto è stato proprio Martinuzzi, portati in cimitero col carro bestiame, e mio
sepolti personalmente, uno alla volta, 6 ho dovuto mettere insieme nella stessa fossa perché si stentava a individuarli anche con le fotografie in mano, perché erano un po' forse infilzato gli occhi, le orecchie, eccetera, così. Ma comunque ricordi che io non vorrei neanche più portare alla ribalta, ma che possono rimanere sempre come commemorazione. E quando ho sentito la parola eccidio, non è che mi piace ricordarla come un eccidio, anche se questo nome l'ho visto scritto sulla carta la prima volta quando un anno dopo le uccisioni fu imbastito per Oderzo 8 giorni di festeggiamenti, era scritto per ricordare l'eccidio. E allora quel ricordo sappiamo già come è andato a finire, che alla vigilia dei festeggiamenti il bambino di Tigre, 2 anni, mentre la mamma lavava i panni nel canale vicino a casa sua, rimase annegato. In casa mi sono trovato assieme, papà e mamma, in questa piccola bara bianca e abbiamo pregato per il bambino. Poi nel silenzio il Tigre disse: ma reverendo, il Padre Eterno portarsi via un bambino così di 2 anni? Allora mi sono permesso di dire: signor Attilio, l'ho chiamato per nome, si ricorda un anno fa quante mamme hanno pianto per il giorno in cui avete ammazzato tutta quella gente? Bisognava pure che qualche innocente pagasse. Rimase in silenzio, ma quel silenzio fu di una grande riflessione per lui, ma anche per me. Abbiamo in linea Adriano da Vedelago. Ciao Adriano. Salute a te Mirella e ai tuoi ospiti. Ascoltavo attentamente i giorni scorsi quando leggevi le letterine dei bambini sulla giornata della memoria. Una in maniera particolare diceva, se tu ricordi i giorni scorsi, diceva: indipendentemente dal colore della pelle, dal colore della bandiera, dal colore politico, dal colore della fede, queste cose non devono più succedere. Siamo tutti fratelli. Era un bambino che ti scriveva. Quando senti l'innocenza di un bambino parlare così, ti fa sentire ancora più il peso e le colpe a noi adulti per gli errori che abbiamo fatto. Solo parlarne così si può creare una sensibilità verso i giovani, sempre secondo me, per evitare o per ridurre le malefatte di noi adulti o di chi ci ha preceduto. Quello che lei, signor Perin, in questo momento, in questo periodo sta facendo e sta portando avanti si chiama, secondo me, prevenzione, sensibilizzazione a rimembrare il nostro passato, anche se a volte è doloroso. Grazie per queste belle iniziative che portate avanti del nostro territorio, della nostra gente e della nostra cultura, e buon lavoro a tutti voi. Grazie caro Adriano, ti ringrazio anche per far capire il rispetto che dobbiamo avere per questi bambini, per questi ragazzi che scrivono col cuore, che sentono e vedono quello che qualcuno gli fa notare, che magari non conoscevano, non sapevano. Allora sentiamo cosa ne pensa Luciano Sonego, questo ricercatore storico. Ecco, vedo che ha portato anche dei libri. Prego Sonego. Abbiamo sentito questo bambino, che giustamente i bambini sono tutti innocenti, pensano che il mondo sia viviamo in una situazione talmente beata, talmente pacifica che tutto dovrebbe continuare così, ma non è così. Le guerre sono sempre accadute in questo mondo e purtroppo continueranno ad accadere. Le ideologie estreme che portano molto spesso a determinare queste guerre, questo odio, continueranno sempre ad esistere. E cosa possiamo dire? Io direi anche che queste ideologie sono di natura fluida, ovvero abbiamo notato molto spesso, chi conosce un po' la storia, specialmente dell'Italia, della guerra civile, eccetera, che molte persone già fasciste sono andate dall'altra parte quando hanno visto che le cose stavano andando male e quindi si sono rifugiate
nella ideologia opposta. Con questo cosa voglio dire? Voglio dire che l'essenza umana, che uno sia buono, cattivo, eccetera, rimane comunque al di là di tutte le ideologie. Come diceva un famoso comico, famoso diciamo molti anni fa, triestino, un certo Angelo Cecchelin, non so se lei l'ha mai sentito nominare, no. Questo comico, che poi era di origine comunista, lui faceva degli sketch, si possono trovare in internet se voi digitate Angelo Cecchelin. Lui all'epoca scimmiottava una trasmissione famosa quando è nata la televisione in Italia, la famosa Lascia ora doppia, dove c'era Mike Bongiorno che conduceva la trasmissione. Lui aveva fatto uno sketch simile e a un certo punto chi gli faceva le domande chiese: quanti fascisti c'erano prima della guerra? 50 milioni, disse Cecchelin. Bravo, 10 e lode. Adesso le faccio un'altra domanda: quanti antifascisti c'erano dopo la guerra? 50 milioni. Bravo, 10 e lode. Ecco, questa la dice lunga su come funzionano le cose in questo mondo. Abbiamo Guido da Cappella Maggiore. Guido? Pronto? Non lo sento. Guido? Niente, non lo sento, poi vediamo se riusciamo a riprenderlo. Andiamo a vedere un altro pezzo del video. Vedere il video su YouTube del 2015, strage del Piave, maggio 1945, con la testimonianza qui di Don Romualdo e di Zanusso, che vogliamo ricordare, che è venuto a mancare da poco, che era qui, che chiedeva a Don Romualdo: ma perché avete ucciso il mio papà? Zanusso nel 1945 era un bambino che aveva circa 4 anni. Questa l'immane tragedia che si è svolta qui e che viene purtroppo dimenticata, non si sa perché. Noi Comitato Imprenditori Veneti Piave 2000 e il Museo del Piave Vincenzo Bolognese, in collaborazione con Antonio Serena e Luciano Sonego, abbiamo realizzato questo pannello dove sono riportati i nomi e cognomi e le date di residenza di questi sfortunati oltre 120 soldati e studenti del Brandolini. Ogni tanto questo cartello, purtroppo, dei vandali, non si sa chi, vengono qui a macchiarli di sangue, vengono a distruggere il monumento qui vicino, quindi è una vera vergogna che queste persone oggi possano fare questa cosa. Qui in questo pannello abbiamo anche indicato non solo i 100 e oltre che sono stati trucidati qui sui sassi, in questa fossa che era qui dentro, nell'argine qui del Piave, e ricordiamo gli uccisi a Oderzo: Atti Giancarlo, anni 18, Barbieri Giuseppe, anni 20, Sabadoni Gilberto, anni 21, Bonzi Angelo, anni 22, Gagliardi Franco, anni 23, Rabbi Agostino, anni 25, Tassinari Gino, anni 27, Geminiani Paolo, anni 32, Nespuolo Battista Renato, anni 32, Foetta Giuseppe, anni 35, Martinuzzi Bruno, anni 36, Zanusso Adolfo, anni 40, Cinotti Giovanni, anni 47. Abbiamo in linea, vediamo se riusciamo ad avere in linea Guido. Pronto? Pronto, sì. Prego. Niente, buongiorno. Buongiorno. Volevo intervenire ringraziando il signor Perin, Dio ti salvi, per tutta la sua opera che sta compiendo per ricordare. Noi parliamo tanto, abbiamo giustamente, continuiamo a parlare della memoria, di non dimenticare, ed è giusto che le giovani generazioni sappiano quello che è successo,
sia nella prima che nella seconda guerra mondiale, e tutti gli eccidi che sono stati commessi da una parte e dall'altra. Quindi qui io voglio solo dire che quello che sta portando avanti il signor Perin con tanta buona volontà e tanto, diciamo, anche passione è meritoria. Dobbiamo non dimenticare queste povere persone, ma tutti quelli che sono morti durante le guerre, durante gli eventi bellici, da ambo le parti. Nessuno è colpevole, quindi non può essere ricordato. Vanno ricordato tutti, perché è importante anche per le nuove generazioni che non succedano più certe cose, perché dopo, finita la guerra, quando la guerra è terminata nel 25, si sarebbe dovuti fermarsi, non continuare con questi odi reciproci. Io non voglio essere da una parte o dall'altra, io dico solo che queste cose non devono più succedere. Quindi io ringrazio tanto il signor Perin, Dio ti salvi, con cui io da anni collaboro insieme a lui sul fronte del Piave per far ricordare alle persone cosa era successo in quel momento tragico della nostra storia italiana. E quindi ringrazio, io solo da dire questo, ricordiamo, la memoria è importante. Noi parliamo appunto sempre del giorno della memoria, fra poco il 14 avremo anche il giorno della memoria per gli strani, per gli esuli dalmati e istriani, quindi vanno ricordati tutti questi eventi. La ringrazio. Grazie anche a Guido. Cappella Maggiore, vedete, viene messa in evidenza la passione di questo uomo, Dio ti salvi Perin, che si commuove perché lui sente, c'è una passione proprio che ha nel suo DNA, non c'è niente da fare, lui si impegna, cerca di capire, di far conoscere, poi ripeto, ognuno può fare le proprie riflessioni, però questa passione va riconosciuta, non c'è niente da fare. Sonego, cosa dice? Perché vedo che Dio ti salvi è ancora commosso, prego. Beh, se noi facciamo un censimento ci rendiamo conto che le persone non conoscono questi fatti, non conoscono neanche quello che è accaduto durante l'ultima guerra, ma anche nelle guerre precedenti. Secondo me regna l'indifferenza e regna un sistema così di menefreghismo di quello che è accaduto in passato, ma che incide fortemente sul presente e soprattutto sul futuro. Non possiamo non conoscere le guerre, anche perché queste guerre scaturiscono per dei motivi molto particolari. E una volta che noi conosciamo i veri motivi delle guerre, possiamo capire quello che potrebbe succedere nel futuro. Luciano da Desenzano, vai Luciano. Mirella, buongiorno. Buongiorno agli ospiti. Buongiorno. Dopo devo fare una piccola domanda semplice ai signori. Ma tutti gli anni portano studenti ai campi di concentramento di Hitler, ma gli studenti non sanno niente del comunismo, non sanno niente di questi morti, i Porsus, partigiani comunisti, titini, italiani, hanno fatto 70 morti mi sembra, no? Dovrebbero insegnare tutto queste cose. La domanda è questa, signori, ma questi eccidi, Pansa, i suoi libri, 300.000 morti in Emilia Romagna, Toscana, fatto dai ex partigiani comunisti, ma gli altri partigiani, quelli bianchi diciamo, hanno fatto anche loro dopo fine della guerra dei massacri. Vi saluto e vi saluto grandemente. Buongiorno. Grazie anche a Luciano Desenzano del Garda. Prego, Dio ti salvi Perin. Grazie per queste testimonianze importanti e io vorrei sottolineare a tutte le persone che ci seguono di andare sul nostro
sito YouTube, che per fortuna abbiamo quello, perché anche i giornalisti inacquano un po' tutte le attività che facciamo, e quindi grazie a te Mirella che possiamo dire queste verità, perché sennò avremo una censura pazzesca. Quindi io ho un rapporto importante con la Chiesa anche, eccetera, perché abbiamo fatto diverse cose importanti, dei monumenti su Marco d'Aviano e altre cose, però trovo difficoltà anche con la Chiesa di Alogari. Io ho avuto la fortuna di essere stato cresimato dall'allora vescovo Albino Luciani, ecco, il futuro Papa, che anche quello ha avuto i suoi problemi perché è vissuto solo 33 giorni e non diciamo altro, ecco, per dire. Allora andate a informarvi, ecco, su questo libro che noi abbiamo qua, e per fortuna è finito. Adesso questa io ho fatto una fotocopia perché sono appunto Serena, che ha lavorato tanto, ha già fatto quanti libri? Mi pare 8 libri, ecco, ma questo è il primo, e lo trovate comunque per entrare in conoscenza, di capire i giorni di Caino, questa immagine. Quindi cercate visitate il sito YouTube Comitato Imprenditori Valli di Piave 2000, e tra il Piave e il Monticano c'è il link per collegarsi ad una pagina web dove potete sfogliare e leggere questo libro di Antonio Serena e altri. Ecco, questo, informatevi, perché da qui bisogna partire per la storia, per capire. Quindi noi non vogliamo stravolgere le cose, vogliamo solo che vengano ogni anno celebrate appunto una funzione religiosa dove è stato questi eccidi, quindi sia a Oderzo eccetera, in collaborazione, in amicizia fra i comuni di Susegana e Oderzo, per ricordare questi fatti. Noi non vogliamo altro, non vogliamo che diventino confusioni di politici, eccetera. Dobbiamo ricordare queste persone, punto e basta, non serve altro. Allora, Luciano Sonego, quello che dice Dio ti salvi Perin è ricordare, ecco, ricordare, perché la storia è storia. Quello che però io non riesco a capire è che poi la storia si ripete in egual misura, dove si combatte con armi diverse, perché la tecnologia, la scienza e la ricerca hanno fatto passi da gigante, però i morti sono sempre quelli. La popolazione civile, gente che non c'entra niente, che non ha fatto niente di male, solo che si trova nel posto sbagliato nel momento sbagliato. E questi giovani lo sentono, questi bambini lo sentono, perché se tu li porti e gli racconti la storia, quella che tu vedi, quella che senti, quella che si può anche leggere, loro capiscono, e hanno scritto questi biglietti che, come avete sentito, anche il telespettatore ha gradito molto, perché sono le riflessioni di questi bambini che non ascoltiamo mai. Chi è che va a ascoltare un bambino? Cosa ne pensi di quello che hai sentito? Cosa ne pensi di questa gita a Auschwitz che vi abbiamo fatto fare? Eppure loro rispondono, anzi soffrono, piangono, ricordano. Addirittura uno ha detto: mi sembrava di sentire l'odore di quello che io ho sentito nei racconti e che ho letto. Allora sentiamo questo biglietto. Giornata della memoria. Per me la giornata della memoria è molto importante. Si ricordano le persone povere, uccise, maltrattate e in più non nutrite in modo regolare. Nessuno si dovrebbe lamentare, perché gli unici che si devono lamentare sono quelli che sono stati portati nei campi di concentramento. Parole dei bambini, scritte a mano, non col computer, che ho voluto che scrivessero i bigliettini di quello che avevano capito o sentito a scuola. Giornata della memoria. La giornata della memoria è importante perché ci ricordiamo di tutte le persone che sono morte mentre c'era la guerra. Nella giornata della memoria ricordiamo la guerra, che la sofferenza e tutte le persone morte in campo di concentramento che ha provocato. Ricordiamo soprattutto per non commettere gli stessi errori. E questa frase si rinnova sempre sui biglietti, si risente. Leggiamo anche questo. Le persone di oggi ricordano che il giorno della memoria, che è importante perché tantissime persone sono state uccise, maltrattate dai nazisti e fascisti. Tutto questo per cosa? Niente. Pensate a tutte le persone morte nelle camere a gas, del lavoro oppure della fame, e solo perché i nazisti credevano di essere una razza superiore
ad altre. Cosa ne pensa Luciano Sonego di questi bigliettini che hanno scritto questi ragazzi dell'Istituto Comprensorio Coletti di Treviso? Ma penso che sia normale che un ragazzino, immagino che abbiano attorno ai 10 anni questi ragazzini. Anche di più, 12. Anche 12, ecco. È normale che scrivano queste cose. Anch'io le avrei scritte. Quindi, ma purtroppo quando i bambini diventano grandi cominciano a ragionare in maniera diversa, purtroppo, e lo vediamo. Quindi, per quanto mi riguarda, penso che forse questi bambini che parlano giustamente dei campi di concentramento non sanno che sì, i nazisti hanno fatto i campi di concentramento dove sono morte migliaia di persone, non si sa neanche quante, ma forse non sanno che nell'immediato dopoguerra gli americani hanno fatto altrettanti campi di concentramento dove, in poche parole, sono morte oltre 4 milioni di soldati tedeschi. Forse questo non lo sa quasi nessuno, perché diciamo che sono cose che nessuno va a vedere, che nessuno conosce, proprio perché nessuno gliele dice. C'è un famoso libro che parla appunto degli altri campi di concentramento. I campi di concentramento esistono anche adesso, perché in Libia non esistono i campi di concentramento. E cosa fanno? Io preferisco non sapere, anche se immagino quello che fanno. So bene come funzionavano i campi di concentramento, perché ho udito direttamente le testimonianze di gente che è rimasta anni dentro. Parlo ancora tanti anni fa, quando l'età era tale per cui queste testimonianze potevano essere, udite dalla viva voce di chi nel campo di concentramento c'è stato. Certo che comunque, al di là del campo di concentramento, che cioè la gente viveva in una situazione di perenne sofferenza in tutti i sensi, morale, sociale, l'alimentazione era scarsissima. Ecco, al di là di questo, volevo fare anche un raffronto tra quello che è accaduto negli eccidi di cui parlavamo prima. Cioè, certe persone non si accontentavano di uccidere una persona che non volevano vedere, che ritenevano negativa nella società, ma prima di ucciderla la torturavano. La malvagità. La malvagità è una cosa che forse questi bambini non conoscono. Si va anche male a insegnare, a spiegare a questi bambini cosa veramente succedeva. Allora, Luciano Sonego, guardiamo questa foto. Pregherei la regia di mandare quella foto di quel bambino morto, annegato nella spiaggia, per capire che forse nella bilancia, eccolo qua, quanti bambini, anche questa è una malvagità, perché sai che si potrebbero anche salvare. Sono altre guerre quelle che vediamo tutti i giorni, sono queste le guerre. Chi non salverebbe questo bambino, Sonego? Nella bilancia noi non dobbiamo continuare a mettere i morti, chi ne ha di più, chi ne ha di meno. Noi dobbiamo mettere la pace, perché dovremmo vivere in un mondo di pace dopo quello che è successo. Un mondo dove la storia insegna che si distrugge per ricostruire, perché poi devi ricostruire, ma non riesci a ricostruire una parte che è stata distrutta, che è la tua storia, è la tua storia. E allora io sono convinta che forse nella bilancia dobbiamo essere, Abele e Caino erano fratelli, giusto? Allora chi è Abele e chi è Caino? Una parte è Abele, una parte è Caino, però lo puoi vedere anche da un'altra parte, è conforme tu vuoi leggere la storia. Vuoi capire chi veramente è Abele e chi veramente è Caino. E tu vuoi essere Abele o Caino? Ecco, io vorrei chiedere questo ai ragazzi, perché il futuro sarà loro il compito di portare avanti la storia nella quale crederanno. Fino adesso non è stata raccontata nella maniera giusta. Io ho avuto una figlia di internati, la quale ha detto molto bene, il padre, la storia di suo padre. Mio padre non sapeva neppure che era finita la guerra,
non sapeva neppure da che parte stare, non si conosceva, non si sapeva. Allora io sono convinta che dovremmo iniziare a parlare di pace. E lei, Sonego, ha detto, i giovani, questi sono bambini, ma quando diventeranno grandi, chi saranno? È questo che dobbiamo chiedere a loro, non essere noi, loro chiedere. Tu sai, hai visto, hai letto, hai conosciuto, ma se io sono bambino e non ho la fortuna di avere quell'insegnante, quell'educatore, quella famiglia, posso diventare Caino, sia da una parte che dall'altra? Sei tu che devi tirare fuori in me la belle, facendomi capire qual è la storia vera, la storia che è insegnato che è distruzione e morte. Questa è la finalità. Adesso abbiamo visto anche a Gaza, si ricostruirà, ma quante cose sono state perse, quante vite inutilmente. Dio ti salvi. La storia va riconosciuta anche per questa. Io sono investito un po' in questa cosa, quindi ho avuto anche il papà che è stato un anno torturato in campo di concentramento, per dire. Comunque è una situazione veramente difficile, questo come si crea. Quindi innanzitutto i nostri insegnanti qui devono dire la verità, raccontare, girare nei musei, presentare tutta questa cosa dei documenti. Io questo che mi hai fatto avere dei sindaci dei comuni che vogliono interessarsi a vedere la mia documentazione, questa raccolta del priore dell'istituto Filippin, eccetera, che mi ha lasciato tutto questo materiale importante storico, e quindi farlo in maniera pacifica, di pace, come ha portato qui al discorso dell'imperatore Carlo I d'Asburgo. Quindi lui dopo, quando ha preso in mano le redini dell'esercito austro-ungarico, ha visto che era una moria di morti da una parte e dall'altra, e ha voluto la pace, e ha fatto l'armistizio. Però vedi, ha fatto l'armistizio, subito i contrapposti eserciti lo hanno assaltato dicendo noi abbiamo vinto la guerra, e avanti così. Quindi questa è sopprimere uno con l'altro, questa è la realtà che porta purtroppo. Abbiamo Giulia da Venezia. Ciao cara Giulia. Sì, ciao Mirella, buongiorno a tutti, anche ai tuoi cari ospiti che hai là. Allora io, Mirella, volevo dire che condivido tutto quello che hai detto tu, Mirella, e che sia da una parte che dall'altra dobbiamo ricordarli tutti, e specialmente quel bambino là sulla spiaggia, e quanti di quei bambini, Mirella. E allora noi non dobbiamo adesso star qua per questa strage che sta dicendo il signor Perin. E allora, Mirella, io cosa dovrei dire? Che mio papà stava facendo il militare e dopo è scoppiata la guerra, è stato imbarcato, è stato mandato in guerra e ha fatto la prigionia, è stato preso dagli inglesi, e lui è stato portato in Sudafrica nei campi di prigionia degli inglesi. E però lui, quando c'è stato l'armistizio dell'8 settembre del 43, lui non è potuto venire a casa perché lui era prigioniero, e pensa che è venuto a casa quasi nel 46, perché lui non sapeva né leggere né scrivere, non sapeva dire quasi neanche da dove venisse, e voglio dire, hanno combattuto tanto anche per rimpatriarlo, addirittura gli avevano chiesto se voleva stare là, che dopo 5 anni gli davano come si dice, la cittadinanza inglese, e lui ha detto no, voglio andare a casa. Aveva un papà di quasi 70 anni che lo aspettava. E allora io cosa dovrei dire nei confronti di mio padre, che è stato là quasi in altri 3 anni? E allora dobbiamo ricordare tutte le sofferenze di tutto, non dobbiamo star qua. È la strage di Marzabotto, allora. Ti do ragione, Mirella, perché dobbiamo ricordarli tutti, anche quelli del 10 febbraio, quando saranno delle foibe, dei tizi comunisti e di tutto. Però, io lo faccio ogni anno. Grazie cara Giulia, vado avanti, ti ringrazio della telefonata, perché devo salutare anche la dottoressa Gabriella Chiellino, amministratore delegato inquinamento e ambiente. Grazie dottoressa di essere
qui, grazie veramente. Parliamo di guerre e lei non era ancora collegata, ma sicuramente l'ho invitata in questa mattinata un po' particolare perché alla fine riguarda l'ambiente. Ecco, questa distruzione, queste terribili guerre che lasciano sia nel terreno che nei mari, negli oceani, nei cieli, di tutto e di più. E a chi lasceremo queste cose? Ai nostri giovani che quando noi li intervistiamo, loro vogliono la pace, vogliono un ambiente pulito. Penso siano gli unici che protestano per l'ambiente. Non è che vedo tante persone che protestano per l'ambiente, però nessuno ci dice cosa lascia la guerra con queste armi potentissime, cosa rimarrà, ecco, a loro. Noi abbiamo avuto la fortuna di vivere la primavera, l'autunno, l'inverno, con delle stagioni che erano stagioni. Neppure quelle loro lasciamo, neppure quelli, per l'avidità dell'uomo, per arrivare sempre più in alto, per avere sempre più potere. Prego, dottoressa Chiellino. Beh, innanzitutto buongiorno Mirella e grazie sempre che mi inviti. Sarebbe stato bello stare lì in trasmissione, ma come sai qui i tempi corrono col lavoro e tante attività. Guarda, sul tema della guerra e della pace ovviamente ci tocca a tutti il tema della guerra ovviamente io lo vedo ormai come un motore di business e di economia per alcuni paesi, soprattutto i più ricchi, perché ovviamente sappiamo bene quanti investimenti e soldi si spendono per gli armamenti, quando invece potrebbero essere spesi proprio per affrontare invece altri temi che sono quelli legati a poter vivere in fraternità, in pace nel nostro pianeta. Noi stiamo vivendo qui in Europa delle situazioni non facili, ma sappiamo che sono quasi 60 le guerre nel mondo e fatalità. Molte sono in Africa, dove l'Africa è il nostro giacimento di materie prime. Noi occidentali che parliamo tanto di elettrico, di materie prime, di oro, tutti questi giacimenti qui sono in questi paesi che noi li chiamiamo in via di sviluppo e in realtà dal Congo a tutti i paesi dove noi sentiamo El Salvador, le guerre, sono i paesi dove proprio fanno guerra per questi giacimenti ricchi, dove appunto interveniamo anche noi come paesi ricchi proprio per avere la disponibilità delle materie prime. Quindi il tema della distribuzione, dell'aver cura e di portare pace e fraternità è un obiettivo che dovremmo avere costante nella mente, anche se ci sembra in questi territori, noi viviamo qui in Veneto, di vivere in pace. In realtà non dobbiamo dimenticarci che per la nostra parte c'è qualcun altro che è in guerra, proprio per i beni che noi utilizziamo ogni giorno, che derivano da cave e giacimenti che non sono in Italia, ma sono proprio in quei paesi dove ci sono guerre purtroppo fratricide, sempre per questioni economiche. Bene, allora andiamo a vedere, grazie dottoressa Chiellino, andiamo a vedere l'ultima parte di questo video importante che ha portato Dio ti salvi Perin. Ecco, chi vuole arrivare qui a ricordare questa tragedia, questo è un luogo sacro, intriso del sangue di questi caduti, e i sassi del Piave lo possono testimoniare. Invochiamo una benedizione da nostro Signore e sia meta di preghiera e riflessioni delle genti del mondo. Qui abbiamo con noi oggi una persona molto importante che è Luciano Sonego, che da sempre ha seguito le vicende di questi poveri sfortunati soldati assieme a Antonio Serena. Ci troviamo in questo momento vicini a questo cippo che è stato posizionato nel 1965 e sono onorato di dire che è stato mio padre a scaricarlo con una gru notte e tempo. Questo è un cippo
che è posizionato appunto in una terra sacra, perché è insanguinata da martiri molto giovani. Il più piccolo, il più giovane aveva 14 anni. Erano poco più che dei ragazzi, non avevano partecipato a nessun tipo di combattimenti, anche se bisogna dire che più che altro i trucidati sono stati oggetto quelli del battaglione Bologna, che erano i loro insegnanti in pratica. Questa era una scuola famosa, una delle poche scuole che c'erano in Italia del Nord, il Brandolini di Oderzo. Questi insegnanti, che erano molto spesso degli ufficiali, qualcuno degli sottufficiali, erano i loro insegnanti e quindi sono stati presi particolarmente di mira. Tutti personaggi che sono stati trucidati da certi famosi partigiani del luogo, partigiani che hanno lasciato una scia di sangue molto evidente. Ancora oggi le persone anziane ricordano questi personaggi e spesso ne temono anche solo a sentir nominare il nome. Certo che questi fatti sono impressi nella memoria storica degli abitanti che sono qui attorno, specialmente lì c'era una casa colonica all'epoca dove durante questo fatto un ragazzo di 14 anni era riuscito a scappare e si era nascosto tra i vigneti. Uno dei partigiani si è accorto che era sparito questo ragazzo, è andato in cerca, lui e altri, finché l'hanno trovato e gli hanno sparato sulla tempia. Insomma, ecco, questo è un fatto che ricordavano molto bene coloro che abitavano in quella casa. Questo cippo è disperso qui nel Piave, nessuno lo vede se non dopo che io ho messo sui i 3 cartelli qui della provincia, tramite il tempo che era il presidente Muraro, abbiamo messo questi 3 cartelli agli incroci che possono portare qui le persone, perché non è tanto lontano dall'incrocio della rotonda del Ponte del Priolo, quindi sono 2 chilometri circa, però prima non veniva nessuno. Adesso che abbiamo messo, grazie a Muraro, queste frecce, le persone arrivano qui a ricordare questo evento. Noi abbiamo messo questo cartello poi dopo robusto d'acciaio, perché sono venuti qui con le mazze e tutto per distruggerlo, ma finora ha retto, diciamo così, a parte rifare le pellicole ogni tanto. Quindi quando faremo questo, se va in porto di Oderzo, e spero di avere la collaborazione di tante persone, di invitare la super premier Giorgia Meloni, di far arrivare qui il prefetto con una corona d'alloro. Ecco, questo io vorrei almeno che da parte dell'istituzione fosse una presenza quindi della Premier a ricordare queste tragedie. Abbiamo Adriano da San Donà. Ciao Adriano. Ciao Mirella. Lascia che ti ringrazi per la tua volta, bella che ringraziato per averti ospitato là da te. Non si sente, Mirella? Sì, si sente bene, vai pure. Va bene. Volevo fare i complimenti al signor Perin per quanto sta facendo, perché persone così, non so, dalle nostre parti non ce ne sono. Io lo conosco ormai da 15 anni, è una persona squisita, ci sentiamo spessissimo io e lui per le nostre robe, perché sta facendo anche per lui. Ma quando mi racconta queste cose io rimango, perdo la parola, rimango, hai capito, proprio perché capisco che dalle vostre parti, dalle parti sue, è successo molto. Qui da noi eravamo in zona di bonifica, non abbiamo mai vissuto certe storie. Però quello che sta facendo il signor Perin, mi collego all'altro giorno che la signora Segre televisione. Allora,
ormai non ce ne sono più, fra un po' non ci saranno più testimoni, e diceva rimarranno 2 righe nei libri e poi neanche quello. Beh, io dico sempre cioè non si può sperare che tutti siano lì a ricercare la storia, a divulgarla, però io dico sempre, Salvi, lo chiamo Salvi, e tu, io e altre persone che si contano, sono neanche una mano, abbiamo questa passione, e quindi a volte dico, ma cosa fai? Sembra che ci sia qualcuno, Mirella, che ci spinge, almeno a me, sembra che qualcuno mi spinga, addirittura io non sono bravo a scrivere, ma molte volte prendo la penna e sembra che la penna ci sia qualcuno che me la guida. Io dico, ho messo nella vetrina che ho esposto a Torre di Mosto un cartello nel quale ho scritto che la penna, quelle poche righe che io ho scritto e sono esposte nella vetrina, e sono contento perché vedo moltissimi che le fotografano queste frasi. Sono i nostri vecchi che durano il sonno eterno, che ci spronano a fare quello che fa il signor Perin e quello che faccio io, capito? Quindi si parla, io quando non c'è con gli amici lo porto sempre con me per quello che fa e quello che dice, perché lui è un imprenditore e quindi non è che ha chissà quanto tempo, ci sentiamo quotidianamente. Trova il tempo per la sua passione, guarda che sorride, io lo so che lui trova, forse anche di notte, ma lui non molla. Grazie Adriano della telefonata, penso faccia piacere anche a Dio ti salvi Perin, perché tanto lavoro, tanta passione, però anche queste telefonate penso fanno piacere Perin, queste telefonate. Guarda, questo è un grande personaggio perché lui ha realizzato il museo della civiltà contadina di Boccafossa, quindi una grande praticamente barchessa che l'ha adibita, quindi ha lavorato decenni per raccogliere materiale della vita contadina, cioè tutte cose semplici, però molto andando a fondo di tutte cose. È quello che ho conosciuto alla fiera, Adriano, che mi hai presentato. Ma è venuto qua, ecco, vedi che mi ricordo adesso. È venuto qua. Il suo museo purtroppo è andato distrutto. Sono riusciti i politici a avere dei finanziamenti per mettere a posto le vecchie scuole, eccetera, di tanti soldi anche con la regione assieme alla comunità europea, con tutti i suoi documenti, fotografando tutto il materiale che lui ha raccolto in tanti anni, e la regione, eccetera, non mi ricordo più se era Galan o qualcun altro, però dopo i politici lo hanno abbandonato, praticamente hanno tirato su centinaia di migliaia di euro, non so, miliardi, quant'altro, l'hanno ristrutturato tutta la cosa. Lì c'è il museo fanno delle mostre di cose. Ma come, scusa, Perin, siccome i nostri politici veneti, specialmente quelli dalla parte del centrodestra, diciamo così, dicono le tradizioni, le nostre tradizioni, la nostra storia, dove sono allora? Cioè, tutta questa roba qui della barchessa 3 piani sono state buttate fuori in giro, alcune persone amiche di cose le hanno portate nelle loro stalle, nei loro posti per recuperarli, e questo qua abbiamo interpellato Zai e i politici del tempo, eccetera, nessuno ha dato una mano. Questo museo distrutto praticamente, e adesso c'è un altro personaggio di sinistra, eccetera, che fa mostre di pittura contemporanea. Ecco, quindi sono esattamente soldi della comunità europea che sono andati finiti per altre cose. Tutti gli oggetti e quant'altro sono tutti andati a remengo. Ecco, questa è la situazione che si trova. Quindi, adesso ci sono delle altre riunioni, cambiano i sindaci e quant'altro, sì, vedremo, una pacca sulla spalla, però zero. Qui la nostra storia è andata a farsi il remengo. Allora, Luciano Sonego, devo correre perché il tempo è tiranno, devo anche parlare con gli altri ospiti, soprattutto con Luciano Sonego, per rispondere alla nostra Giulia da Venezia, che diceva: io cosa dovrei dire di mio padre? Ecco, io sono convinta che tutti hanno torto e ragione, però la verità è una sola, che queste persone sono morte inutilmente, perché non è cambiato niente. Io se penso, se sentono e se vivono questi momenti drammatici, come ha ricordato la dottoressa Chiellino, di queste guerre atroci, una anche alle porte di casa nostra,
Io penso che dicono ma tanto sacrificio, tanto dolore, tanta sofferenza per chi, per cosa? Se poi ci ritroviamo sempre allo stesso punto a parlare sempre di morti e distruzione. Prego Sonego. Questo è vero, anche io mi chiamo Luciano perché mio zio è andato in guerra, era imbarcato, stava andando a Tripoli con la nave che è stata silurata e non si è più saputo ovviamente nulla. E io spero che le guerre servano a qualcosa, spero, anche se non ne sono molto convinto. Lo vediamo ai tempi nostri attualmente, che sembra che invece di cessare le varie guerre si stiano propagando sempre di più. E allora questa morale che ci facciamo a noi stessi e che noi facciamo agli altri, mi domando a cosa serva. A cosa serve, dottoressa Chiellini, la morale? Questa storia che si ripete con armi diverse, ma alla fine i morti sono sempre quelli, e questi ragazzi invece che vogliono libertà, questi ragazzi che chiedono un ambiente pulito, è il nostro futuro. Chi risponde a queste domande se loro continuano a vedere queste storie che si sta sempre sviluppando e allargando sempre di più? Mettiamoci anche la guerra dell'ambiente, questo ambiente, la siccità che arriverà prima o dopo, cosa faremo? Noi siamo ancora fortunati, ma chissà cosa accadrà se continueremo a non rispettare l'ambiente. Prego dottoressa. Beh, allora prima di arrivare proprio al tema ambientale come territorio, io volevo anche proporre anche ai tuoi ospiti che si danno tanto da fare per proteggere la storia, di coinvolgere le scuole nella storia. Tu sai Mirella che io ho avviato questo concorso di ecologia integrale per le scuole superiori proprio per lavorare con chi studia negli istituti professionali e licei. Sarebbe bene anche andare alle medie per il tema di prendersi cura dell'ambiente, ma soprattutto della comunità su cui si vive, e la storia fa parte di questa comunità. Io vedo a scuola, avendo una figlia, ma sentendo anche altri, che la storia è vista come un qualcosa di lontano, che insomma non viene tanto approfondita, non si arrivano alle guerre degli ultimi 100 anni. Io penso che, ed il consiglio che do ai tuoi ospiti, se riuscissero, come sto cercando di fare io col concorso con le scuole, di proprio coinvolgere le scuole in progetti di approfondimento, dando anche delle ore di permanenza per tenere aperti i musei, per fare delle ricerche, oltre che con l'università, dove secondo me anche chi studia materie scientifiche o letterarie potrebbe essere di supporto come volontari e come nello sviluppo di tutto quello che è successo nel territorio qui trevigiano e veneto. Per cui io penso che i ragazzi sono da coinvolgere perché hanno un grande valore anche spirituale, hanno un grande valore di speranza, e la speranza si fonda sul non fare, ahimè, gli errori del passato, e invece continuiamo a reiterarli. Per cui bisogna lavorare tutti insieme con tutte le generazioni. Sì, però vede, dottoressa Chiellini, il grande tema è che io non devo essere fortunato ad avere quella scuola e quegli insegnanti, lo dico tutte le mattine. Io devo avere quello che mi aspetta di diritto come ragazzo, come adulto, di conoscere, di essere accompagnato nel conoscere la mia storia. Ma non è che tutti la vedano allo stesso modo, si fa fatica, ecco, con gli insegnanti, con i dirigenti scolastici, addirittura con la burocrazia che c'è, a far uscire questi ragazzi dalle scuole, a portarli anche in certe situazioni. Domenica non ne parliamo, i genitori hanno molto da fare, devono andare su posti che magari il ragazzo non gliene frega assolutamente niente, perché si fa fatica a capire quello che c'è nel territorio. L'ha dimostrato anche Diotisalvi Perin la penultima volta che è venuto, con questi video che ha portato della Grande Guerra, questi posti, questa segnaletica che non viene neppure rispettata perché crescono le erbe, e nessuno si preoccupa di far conoscere anche a livello turistico la realtà che abbiamo. Sonego, quanto importante è conoscere invece la storia e rispettare l'ambiente anche per quello che ha dato nella storia? Beh,
l'ambiente dovrebbe essere rispettato comunque, al di là delle guerre. Sappiamo che la guerra che ha sul Kosovo, per esempio, sono state innescate delle mine perché certi proiettili erano ad uranio impoverito. Sì. Hanno provocato non si sa quanti morti, ma soprattutto io so che ci sono degli aerei che l'hanno gettata nell'Adriatico perché non volevano andare ad ammazzare quelle povere vittime che non c'entravano niente. Qui non c'era malvagità, ecco, No, è diverso. qualcuno con la coscienza esatto. un po' diversa da quella di certi altri ha detto beh, le sgancio nell'Adriatico, ma quelle sono delle mine che prima o dopo creeranno dei grossi problemi di inquinamento. Sì. Ma non è solo qui nell'Adriatico, attualmente mi pare che questo tipo di armi venga utilizzato un po' dappertutto. Nel mondo? E cosa dire? Siamo anche l'Italia il più grande produttore di armi al mondo, non lo dimentichiamo questo, perché sembra che qualcuno se lo dimentichi, ma siamo noi i più grandi produttori. Allora, sentiamo Diotisalvi Perin perché vuole parlare anche di un'altra cosa. Sì, Prego. Certamente che la politica ha un peso importante e quindi che è un po' miope. Ecco, vorrei parlare due parole sul FAS, per esempio, no? Quindi è una cosa tremenda che mi viene i brividi ogni volta che ne parlo, che vado a trovare delle famiglie in giro e che purtroppo hanno quell'acqua lì velenosa che è dentro, quindi tutte le nostre vene qui di un territorio immenso, quindi del Vicentino al Padovano, al Bassano dei Grappa, fino al mare, praticamente le nostre vene sotto praticamente le risorgive, gli acquiferi dei fiumi sono invasi da questa ditta che ha inquinato del Vicentino. Ma dico, la regione dormiva? Dov'era la regione che hanno gli strumenti di controllare tutti gli acquedotti, tutte le acque, eccetera? Perché sono stati zitti e nessuno paga, nessuno... Questa è una realtà pazzesca, quindi hanno inquinato le nostre acque, pure acque, che era una cosa... Adesso oggi dobbiamo andare a prendere tutti la bottiglia, le cassette dell'acqua minerale dalle ditte specializzate, voglio dire, avevamo un'acqua fantastica. Come facciamo adesso a pulire tutti questi acquiferi? È impossibile. Punto di domanda. È impossibile. Ma ragazzi, capite? C'è una situazione che non c'è controllo. Questa è la realtà. Io ho avuto i medici per l'ambiente ospiti più volte con le mamme No FAS che stanno portando queste battaglie, anzi li inviterò anche a breve per capire come è andata questa manifestazione che hanno fatto recentemente e soprattutto questi medici per l'ambiente che veramente sono molto preoccupati perché sembra che queste sostanze, specialmente nei ragazzi, nei diciottenni, creano molti problemi a livello di riproduzione, perciò ecco, hanno questi testicoli molto piccoli, dicevano che li preoccupa, stanno facendo questi esperimenti e quello che mi ha colpito di più è che non trovavano 200.000 euro per proseguire questi test. Hanno chiesto proprio qui a Sveglia Veneti un aiuto per cercare di andare avanti perché qualcuno non voleva ascoltare, però loro ci sono, stanno ancora lavorando perché per fare dei dati ci vogliono le statistiche, devi avere dei numeri importanti, stanno continuamente lavorando su questo e ti ringrazio Diotisalvi Perin per aver ricordato che abbiamo anche questo problema. È una cosa immane, aver inquinato gli acquiferi, questa veramente è una cosa immane. Allora dottoressa Chielino, come ci saluta? Ormai il tempo è terminato, prego. Come vi saluto, che appunto bisogna prendersi cura che dalla tua trasmissione, visto che siamo in una regione che chiede l'autonomia, chiediamo che venga raccontata la storia e raccontiamo anche queste questioni dell'inquinamento, obbligando l'ufficio direzione scolastica regionale a immetterlo come materia di studio qualche ora all'anno proprio nella storia, anche nei temi ambientali, proprio per parlare degli inquinamenti del nostro territorio e di quello che ha vissuto a livello di guerra per mantenere la pace. Io sono a disposizione per dare supporto su questo perché... Allora scambiamo i numeri, le darò il numero di Diotisalvi Perin, così vi mettete in contatto
Perché... La tua trasmissione è una trasmissione generatrice, bisogna generare progetti che ricadano sul territorio per il bene di chi verrà oggi e dopo di noi. Cerco Quindi di fare il mio dovere per la comunità, dottoressa, niente di più. Grazie dottoressa Chiellino. Sentiamo come ci saluta Luciano Sonego. Beh, io saluto tutti, ringrazio... Ricordiamo i libri, facciamo vedere I giorni di Caino, che lo ricordiamo. I giorni di Caino, questo è un libro comunque scritto già 35 anni fa, è stato già, sono state fatte dei nuovi testi che in qualche modo hanno completato quello Vedo che ne è anche un altro, facciamo vedere anche l'altro. Questo è di un soldato che era dentro nella scuola di Oderzo, del collegio Brandolini. Si chiama? Il titolo? Umberto Scaroni. Eccolo qua. Soldato dell'onore. È introvabile. Io ero amico di Umberto Scaroni, un avvocato che è deceduto 15 anni fa. Grazie anche a Luciano Sonego. Sentiamo come ci saluta Dio ti salvi Perin, che si è tolto gli occhiali. Pensavamo avesse le catarate, invece si era emozionato. Prego, no, Dio sicuramente salvi. Questi libri, se non ci sono, li metteremo sul nostro canale, eccetera. Qui ne vediamo anche un altro, Mezzaluna. Noi stiamo realizzando un museo importante a Susegana e spero che l'amministrazione comunale ci dia le autorizzazioni, quindi in questa area che facciamo varie appunto attività, in questo museo possiamo mettere uno spazio anche per dare queste notizie che non si trovano in giro, eccetera. Questo è importante, portare avanti queste iniziative che non si conoscono, quindi dare uno spazio, perché nelle scuole purtroppo vediamo che c'è alcune difficoltà, quindi pregherei chi che è dentro nella scuola e quant'altro, che è importante anche portare docenti eccetera dei nostri territori, ecco, questo è il discorso, perché se viene qui uno da Palermo capite che non può conoscere la nostra storia, e guardiamoci in faccia, e quindi se uno deve fare un corso che deve fare qua, dobbiamo avere persone interessate che conoscono il territorio. Quindi adesso per esempio, a parte a ICFAN, che siamo in collaborazione con Donadon appunto in questa grossa attività appunto scolastica, e quindi lì girano già 3.000 persone, si lavora tutto in inglese, un po' alla solo. volta, un passo esatto, avanti. Però ecco, questi sono importanti per dare dei messaggi al mondo. Quindi con la chiusura adesso io dico solo all'amico Martino Zandonel, che dovrebbe essere il nostro nuovo vescovo praticamente di Vittorio Veneto, perché il vescovo precedente è andato Pizziolo è andato lontano, quindi è via per alcuni anni. Questo io spero che, perché è nata una grande amicizia con la Pietra Trombale, che hai parlato anche tu eccetera, che adesso spero che trovi una collocazione, quindi dico a Martino organizzatevi per venire e collaborare in questa cerimonia che faremo per ricordare questi eccidi sia a Susegana che a Oderzo. Ecco, io avrei questo auspicio che assieme alle amministrazioni eccetera non si parli di guerra e di altre cose, per ricordare le persone. Ti sta ascoltando, anche forse sarà anche collegato il sindaco di Meduna, Arnaldo Pitton, ecco, è collegato e perciò sta ascoltando quello che ha detto Dio ti salvi Perin, perché lui è anche molto attento. Eccolo qua, il sindaco Pitton. Ecco, cosa vuole dire che adesso appunto Dio ti salvi Perin ci lascia con Luciano Sonego? Ecco, cosa vuole dire, sindaco? Voglio dire che noi, come sappiamo, Mirella, intanto grazie del collegamento, siamo sensibili a questo tipo di tema perché la sicurezza è prioritaria e purtroppo vedo che molte persone, alcune persone non ci pensano o fanno finta di non pensarci, invece giorno per giorno leggiamo cronache di morti, di giovani, di gente che rimane invalida, e questo è un tema che dobbiamo affrontare e grazie al tuo impegno e per la tua sensibilizzazione in questo tema. Grazie al sindaco Arnaldo Pitton, che fra poco avremo in collegamento. Ringrazio i miei graditi ospiti, sia Dio ti salvi Perin che Luciano Sonego, che la dottoressa Gabriella Chiellino, di essere stati con noi. Pubblicità. Grazie.
E si parte questa terza parte con la sicurezza stradale, i passi avanti che ha fatto la tecnologia, come potremo salvare tante persone solo anche con l'obbligatorietà, oppure investire anche nelle aziende, perché si può fare. Ne parleremo questa mattina con Angela Pedol, imprenditrice Sicurvitax, pensate che parola molto importante. Saluto anche il sindaco di Meduna di Livenza, Arnaldo Pitton, di essere qui. Grazie a lui abbiamo anche questa imprenditrice che ci spiegherà anche l'importanza di credere, di cercare di mettere la famosa goccia, no? Nell'oceano, ma per salvare le persone, per fare anche prevenzione. Prego Angela. Buongiorno, innanzitutto grazie per essere qui, per essere stata invitata. Per noi è molto importante parlare di sicurezza stradale, in quanto tutti i giorni ne parliamo, proprio perché io insieme a mio marito e al nostro staff abbiamo inventato un prodotto per la sicurezza passiva sulle strade che può migliorare quella che è la sicurezza per gli autoveicoli, per i motociclisti, perché è importante pensare anche a loro, ed è questo nuovo attenuatore d'urto di sicurezza che si chiama Sicurvitax stradale, un prodotto certificato, ovviamente seguendo le normative che abbiamo qui in Europa, è unico nel suo genere perché questo attenuatore d'urto, che è stato pensato in primis per tutte le alberature, perché le alberature sono un cruccio sulle nostre strade purtroppo, che portano veramente a incidenti quasi sempre mortali, abbiamo pensato a un prodotto che potesse essere utilizzato in quegli ambiti lì. Il nostro attenuatore è unico al mondo non solo per questo, ma anche perché abbiamo testato e provato materiali nuovi, riciclati, che permettono di avere anche costi minori per le pubbliche amministrazioni, in quanto abbiamo usato prevalentemente prodotti plastici. E una volta installato, cosa che stiamo già facendo ora grazie alla Regione Veneto e anche tramite Veneto Strade, perché stiamo facendo le prime installazioni qui nel nostro territorio. Questo attenuatore viene installato in tutti quei punti singolari e ostacoli fissi, come alberature, murette, pali dell'illuminazione in cemento, anche quelli vecchi, eccetera, guardrail sui finali, eccetera, e praticamente dissipa quello che è l'urto, evita ovviamente al motociclista o all'autoveicolo di impattarsi contro l'ostacolo, che ovviamente diventa quasi sempre mortale, dissipa quello che è l'urto e fa sì che si possa tornare a casa vivi. Vi prometto che ve lo farò vedere, purtroppo è arrivato stamattina e non siamo riusciti a inserirlo, ma vi prometto che ve lo faremo vedere, tanto noi parleremo di sicurezza stradale, penso quasi tutte le mattine, perciò l'importanza di avere queste imprenditrici che loro hanno cercato di fare qualcosa per la comunità, per mettere in sicurezza la comunità. Sindaco, quanto importante è credere anche in questi imprenditori che stanno anche loro cercando di mettere la famosa goccia, ma devono essere anche supportati. Prego Sindaco. Beh, assolutamente sì. Intanto saluto Angela, che è anche un'amica, e guardate, pensavo è straordinario che questo tipo di prodotti, con Mirella abbiamo fatto una raccolta firma in quel di Meduna, che è stata una raccolta firma importante per l'airbag del casco, no? Ti ricordi? Sì. Prodotto veneto, no? Un prodotto ideato e fatto dai veneti. Penso anche a Sicurvita, anche questo qua è un prodotto che nasce qua, quindi la sensibilità in Veneto e dei nostri veneti, dei nostri imprenditori c'è. Adesso sta a chi dovere, quindi penso alla regione, penso alla provincia e anche ai comuni e ai sindaci, fare la sua parte. Abbiamo questa fortuna di avere questi imprenditori nel territorio che creano dei prodotti salvavita e quindi cerchiamo di metterli in uso per questo motivo. Allora, Sindaco Pitton, lei sa quanto io ci tengo a supportare questi imprenditori, queste associazioni, anche i sindaci che sono nel territorio, che cercano veramente di sensibilizzare. Ma poi anche voi avete bisogno della politica che vi supporti, perché da soli non si va da nessuna parte. Il sindaco ha bisogno di essere supportato. Io non vedo tanto supporto, mi scusi Sindaco se glielo dico, vedo più l'interesse a tenersi la poltrona, guai a perdere la poltrona, che quello che è l'interesse e i servizi all'opinione pubblica. Prima ha chiamato una signora
Nadia, dicendo che sono andata da un sindacato molto importante e non sapeva neanche dirmi dove dovevo recarmi per avere quello che mi aspetta di diritto. Capisce che siamo lontani mille miglia da quelli che sono i servizi e i bisogni della comunità che lei conosce bene, a quelli che sono invece i desideri di alcuni politici. Prego. Beh, guardi Mirella, l'esempio che abbiamo questa mattina è appunto Sicurvita. Angela e Michele si ricordano benissimo che credo di essere stato uno dei primissimi o il primissimo comune di aver fatto le prove, perché sono pienamente convinto che la sicurezza stradale si faccia con la prevenzione e con le attrezzature necessarie per fare ciò. Ok? Quindi me lo ricordo benissimo questa situazione. È anche vero che ci mettiamo in una situazione dove un sindaco comunque è il primo responsabile della sicurezza dei propri cittadini. Le cose devono essere anche certificate, perché c'è un mondo di burocrazia in questo paese, una montagna di burocrazia tremenda che deve anche un po' garantire quello che è la sicurezza appunto del sindaco, se prende una responsabilità in questo senso. So che le cose sono state fatte, so che stanno andando avanti in maniera importante anche dalla Regione e quindi siamo qua ben disponibili a metterle in situazioni dove si sono creati incidenti, dove la struttura stradale dà delle difficoltà e dei rischi. Là dobbiamo in qualche maniera agire per mettere in sicurezza i nostri cittadini, i nostri ragazzi. Allora io devo dire veramente grazie al nostro regista Andrea Basso che è riuscito a trovare questo nuovo prodotto. Veramente è stato bravo, bravo Andrea, ecco, lo dice anche l'imprenditrice, perché allora capiremo di cosa si tratta. Eccolo qua, prego. Lo spieghi. Allora, ecco qui, questo è Sicurvitax, questo è uno dei crash test ufficiali che abbiamo fatto in uno degli istituti che abbiamo passato per arrivare a fare questi test. Qui vediamo Sicurvitax, che è quel materasso, lo chiamiamo noi internamente in azienda, che una volta che la macchina impatta contro questo attenuatore, lui si alza e si sposta. Questo è stato permesso per la sua innovazione, tecnicità, che noi la chiamiamo slancio slitta. Ma cosa succede? Nel momento dell'impatto c'è la dissipazione dell'urto, per quello lui si alza in quel momento, e questo ha portato a dei risultati a livello di normativa ovviamente inerente ai nostri attenuatori migliore di tanti altri miei concorrenti, proprio perché con i materiali utilizzati e con questa dissipazione molto forte, col fatto che l'attenuatore si sposta, i risultati sono veramente grandiosi. Infatti diminuisce in maniera forte quella che è la possibilità di morte e anche quelli che sono eventualmente anche incidenti di grave entità, che non può essere la morte, però uno può rimanere in carrozzina, può avere incidenti di questo genere, e comunque anche se parliamo a livello economico di uno Stato, avere incidenti di questo tipo porta veramente a delle spese importanti, quindi bisogna pensare non solamente alle morti, che sono ovviamente l'estremo, ma bisogna pensare anche a questi incidenti che possono portare ovviamente delle gravità, disabilità importanti, ecco. E quindi questa dissipazione fa sì che si eviti e si cerchi di migliorare questa tipologia di incidenti che purtroppo esistono, ci sono. Noi purtroppo vediamo tantissimi tipi di incidenti. È vero che i primi li diamo purtroppo al bere troppo, al cellulare, eccetera, però gli incidenti hanno entità diverse, perché possono esserci velocità, può esserci un colpo di sonno, può esserci una distrazione, cioè purtroppo gli incidenti esistono, c'è poco da fare. Nel 2024 abbiamo avuto un più 4%, quindi non stiamo calando. Cioè, ovvio che noi imprenditori, perché ovviamente parlo del comparto intero, facendo questi prodotti e studiando queste innovazioni, più ovviamente la sensibilizzazione, che secondo me è fondamentale, portiamo a casa grandi
risultati. Vorrei fare un ringraziamento velocissimo al sindaco Pitton, che veramente è stato il primo promotore del nostro attenuatore e ci ha aiutato tantissimo all'inizio. Noi abbiamo fatto lo studio per questo attenuatore in 3 anni, quindi non parliamo di 2 mesi, e in più la burocrazia, non sto qua a parlarne perché sennò staremo un mese a parlare della burocrazia italiana, però grazie a chi ci ha sostenuto e grazie ovviamente alla nostra caparbietà, perché bisogna parlare anche di quello, abbiamo portato a casa un grande risultato. Io sono molto, molto contenta, ecco, e soprattutto che la Regione abbia creduto in noi. E ci mancherebbe, Angela, viene da dire spontaneamente, ci mancherebbe. Però quello che traspare, Angela, è questa creatività che abbiamo nel DNA. Cioè, cosa riusciamo a tirar fuori e invece ci mettono con le spalle al muro. È la burocrazia, è il supporto economico, bisogna investire, bisogna crederci. Ma quanta fatica devo fare per arrivare? Ma perché non mi supporti quando sai che sto facendo una cosa importante? È là il problema, che dovrebbe essere più naturale arrivare al traguardo. E perché così tanta fatica? Sindaco Pitton, prima di sentire cosa ne pensa la diretta interessata, per fortuna l'ha detto, il sindaco Pitton ci ha aiutato, ci ha supportato. Ma se lei per caso non trovava il sindaco Pitton, sarebbe stato veramente così semplice per questa imprenditrice, per questa grande famiglia che rappresenta questa mattina, di arrivare al traguardo? Guardi, io gli ho dato una mano perché ho creduto subito in questo prodotto salvavita, ripeto, secondo me è proprio un salvavita perché fa in maniera tale che al giorno d'oggi la gran parte dei incidenti succedono per sbadattaggine, l'uso del cellulare, quelle robe là, quindi penso impattare su un platano piuttosto con guardrail e quant'altro, quindi trovarsi una specie di cuscinetto airbag che ti accutisce il colpo. Ho capito subito dell'importanza e quello che ho potuto rivediamo, dico alla regia di rimandare il filmato perché è molto importante. Grazie, prego, prego. Prego, sindaco. Ah, scusa, ecco, il male, diciamo uno dei mali di questo paese, diciamo, oltre che la burocrazia, io uso questo termine, è il paraculismo. Il paraculismo cos'è? Quelle persone che hanno dei ruoli che non vogliono prendersi per paura di prendersi troppa responsabilità. Loro hanno trovato però l'airbag giusto, quelli paraculisti che lei ha detto, e ce ne sono tanti e hanno anche un airbag molto importante, sindaco. Il problema è che non va bene quell'airbag là, bisogna togliere e mettere questi airbag, quelli che salvano le nostre vite. Allora rivediamo le immagini molto importanti che ha portato questa imprenditrice. Da dove nasce questa idea? Quando avete deciso veramente di impegnarvi per salvare delle vite, la comunità, perché qui stiamo parlando di comunità. Penso anche, sindaco, che sarebbe ora che anche Giorgia Meloni, visto che il Tevere è arrivato vicino al Piave, con i numeri venisse anche a visitare questi imprenditori, queste famiglie, queste realtà che abbiamo nel territorio. Prego. Allora, questa idea nasce innanzitutto, purtroppo, ognuno, in ogni famiglia abbiamo avuto una tragica disavventura, un incidente, o mortale o non mortale, però succede in quasi tutte le famiglie che un incidente può capitare. Ovviamente in primis la sensibilità sulla cosa, perché io sono molto giovane, quindi le strade le batto tutti i giorni in maniera forte, corro dappertutto, quindi è importantissimo anche per noi stessi. La sensibilità che noi abbiamo avuto sul prodotto, in primis perché mio marito ha fatto per molti anni il vigile del fuoco e ovviamente stando sulle strade, portando a casa veramente storie importanti, incidenti molto importanti, ovviamente con finalità mortali, ci ha fatto pensare cosa si può fare. In primis, come dicevo prima, noi abbiamo pensato alle alberature proprio per questo motivo, perché maggior parte, soprattutto sulle nostre strade, troviamo queste alberature grosse, questi platani che comunque portano quasi sempre a morte certa, e abbiamo pensato cosa potremmo fare per tutto ciò. E in base anche un po' alla nostra, come lei diceva, innovazione intellettuale che abbiamo qui in Veneto, perché abbiamo questa fortuna, abbiamo un po' studiato qual era la necessità, cosa si poteva fare, dove
potevamo avvicinarci con quello che è la parte ingegneristica e professionale, e ci siamo ovviamente affidati, dopo aver creato la nostra idea, ci siamo affidati ovviamente a degli istituti e abbiamo portato a realizzarlo. Questo non succede quasi mai, perché come ha detto lei, c'è l'idea, ma dopo ci sono 300.000 scalini che bloccano gli imprenditori a portare al risultato, perché se le ho detto 3 anni e mezzo di studi, investimenti eccetera, sono tantissimi per un'azienda, perché a livello economico uno deve investire tantissimo. Diciamo che i veneti hanno un po' questa forza di tenere duro e andare avanti fino alla fine, cosa che abbiamo fatto anche noi, quindi per noi questa è una grande soddisfazione. Adesso noi stiamo facendo queste prime installazioni tramite la Regione, tramite Veneto Strade, abbiamo toccato da qualche giorno Rovigo, ci sposteremo anche nel Trevigiano, nel Veneziano, Verona, quindi stiamo facendo un po' tutte le tappe con Veneto Strade e la Regione. Per noi è importantissimo, perché questo prodotto, una volta installato, si capisce anche la capacità eccetera. Non è stato semplice, però in base a una nostra idea, effettivamente una semplice idea fatta in casa, ecco, grazie a chi ci ha supportato e chi ci ha aiutato nel cammino, abbiamo portato a casa un grande risultato. Sarà anche un'idea, però voi avete investito economicamente, avete investito nella ricerca, la passione nel ricercare soprattutto un bene comune, salvare le persone. Sindaco Pittò, ma io ho capito la Regione, ma a Roma? Come ci si arriva a Roma? A Roma si arriva con grossa difficoltà. Credo che comunque questo passaggio Angela e Michele l'abbiano fatto, perché comunque il Ministero dei Trasporti, della Viabilità abbia preso anche a carico, e non con poca fatica, perché so la difficoltà anche di arrivare all'interno di certi ministeri. Comunque il sottoscritto le sue segnalazioni le ha fatte a suo tempo e le sta facendo ancora ben chiare. Le istanze del territorio da parte mia, mi creda, le sto facendo e mi sto facendo sentire. Beh, non a caso l'ho invitata, sindaco, e so io chi devo invitare. Allora sentiamo veramente Angela, ecco, arrivare là, nel cuore della macchina, perché là la stanza dei bottoni è là, per quanto rispetto io possa avere anche per la Regione, per l'amor di Dio, però è là la stanza dei bottoni. Come ci si arriva alla stanza dei bottoni, Angela? Non è semplice, sicuramente non è semplice. Io non nascondo che da parte del Ministero delle Infrastrutture, parlando proprio del Ministero, quindi i dirigenti che lavorano all'interno del Ministero mi hanno aiutata, sinceramente, quando ho avuto necessità, mi hanno fatto capire che da parte loro c'era apertura, quindi mi hanno aiutata moltissimo e questo non posso negarlo. Dall'altra parte non vorrei addentrarmi a livello politico eccetera, è ovvio che si parte da un piccolo punto per arrivare a un grande risultato, quindi secondo me le cose poi vanno step per step. È ovvio che io sono veneta, ho voluto anch'io come imprenditore avere un punto di partenza che fosse a casa mia, perché in primis voglio che i veneti siano al sicuro, e dopo secondo me sarà automatico tutto quello che succederà poi. Sicuramente quello che il Ministero mi ha sempre detto è una cosa importantissima, che gli enti pubblici, le amministrazioni hanno l'obbligo, però dovrebbero avere un po' l'obbligo morale di sperimentare tutto ciò che a livello di sicurezza si può sperimentare, perché è importantissimo, anche perché se un prodotto è certificato, ha una marcatura, quindi può essere installato e è come la norma prevede, è un po' un nostro volere interno, umano, voler provare un prodotto per poter salvare delle vite. Quindi secondo me è un concatenarsi di tante cose arrivare a quel punto lì. Ovvio che non è semplice nulla purtroppo, perché è vero, ad esempio queste cose che noi facciamo, questo invito che ho avuto da lei, altri inviti che sto avendo, giornali che mi chiamano eccetera, per me è molto importante in questi momenti concreti poter parlare di questo prodotto, come parlare della sicurezza stradale ovviamente in generale, perché porta comunque le persone a voltarsi davanti a cose nuove, a prodotti nuovi. Allora, io collaboro con l'Associazione Nazionale Familiari Vittime della Strada, anzi saluto la Presidente Giuseppina Cassaniti, che ha anche un piccolo problema, mi raccomando Giuseppina, guarisci presto perché abbiamo bisogno di te.
una persona che ha perso la figlia, che si è sempre rimboccata le maniche, che ha fatto un cartello importante su quello che è la sicurezza stradale, mettendo anche tutte quelle cose che possono servire ad aiutare a salvare le vite, però non ha avuto molta fortuna. Sono state raccolte anche quasi 55.000 firme. Questo 55 suona bene anche in politica, e tutti fa 55.000 firme, cioè suona bene su 55. Ecco, e soprattutto la determinazione, la costanza, il voler andare avanti. È diventata diversamente giovane, battaglie infinite per riuscire a far capire che l'importanza è salvare le persone, questa è importanza. Allora io chiederei anche a Angela Pedò se non sarebbe anche utile unire le forze, visto che ha alle spalle un carico molto pesante di attività proprio per salvaguardare queste vite, questo cartello che lei ha fatto con tutti questi prodotti che ci sono, che possono servire, di metterli assieme. Perché l'importanza, vede Angela, purtroppo qui nel Veneto, è che abbiamo i campanili, e il Minovò combatta. Siamo bravi ma poi ci fermiamo, perché non vogliamo unirci, non vogliamo fare squadra, non vogliamo andare avanti assieme. È mio, solo mio, guai chi me lo tocca. No! Non è così che vai avanti, è apprendoti proprio questa genialità imprenditoriale. Non deve chiudersi, ma deve aprirsi, confrontarsi con altre realtà. O sbaglio? Sentiamo cosa ne pensa Angela. Assolutamente, io sono proprio di mentalità, ma in anche altre cose che faccio, cioè l'unione fa la forza. C'è poco da fare, questa frase secondo me porta a un risultato in tutti gli ambiti, non solo nella sicurezza stradale. L'unione fa la forza, però purtroppo c'è anche un po' di ottusità da parte di magari altri imprenditori, da parte di certe associazioni che ovviamente non sono tutte uguali, però c'è questa cosa che non si riesce ad unirsi. Io sono d'accordissimo con lei che in questi ambiti qua, soprattutto sulla sicurezza, dove secondo me la sicurezza fatta dalle associazioni, quindi andare a sensibilizzare i giovani e comunque tutto il comparto, perché non sono solo i giovani che fanno gli incidenti ovviamente, e quella che è l'imprenditoria a livello di sicurezza stradale, se ci fosse un'unione ovviamente la voce si farebbe molto più grande e poi chi è al vertice non può non ascoltare, e non è giusto neanche che non ascolti, perché io dico sempre una cosa: faccio l'incidente io, fa l'incidente anche il politico, fa l'incidente anche il figlio del politico, fa l'incidente del figlio dell'imprenditore, quindi io dico è per tutti, non dobbiamo fermarci a degli scopi che sono altri, lo scopo è unico e dovrebbe essere di tutta la popolazione, quindi io sarei d'accordissimo per quello che è l'unione fra le parti. Allora io appunto adesso vediamo come si ristabilirà appunto questa Presidente, ed è tenace, è proprio sempre questa voglia di fare, di mettersi in prima linea, e lei mi dice sempre, sai Mirella, quando perdi una figlia è lei dentro di te che ti dice vai avanti mamma, combatti, cerca di portare avanti la mia voce che non c'è più, e noi dobbiamo avere rispetto per questi genitori, dobbiamo avere rispetto per queste famiglie, per queste mamme, per questi papà che anche il sindaco Piton ha conosciuto, che stanno cercando anche loro di raccogliere le firme. Tutti hanno perso una persona cara, un figlio, e penso che perdere un figlio sia la cosa che non si augura a nessuno, indescrivibile, un dolore che non passa mai. Eppure, sindaco, si rimboccano le maniche, fanno i banchetti, vanno veramente a sensibilizzare. Ma sa che io più di qualche volta ho sentito no, non firmo, no, non mi fido. Ecco qua, non mi fido. Ma forse è causa della politica che non si fidano, perché noi ce l'abbiamo messa tutta, ma veramente tutta. Perché non si fidano più, sindaco? Non si fidano anche se vedono il politico. Una cosa diversa ho visto se firma il sindaco. Il sindaco firma e c'è la coda di persone che seguono il sindaco, perché di voi si fidano. Perché voi cercate di ascoltare quello che non fanno certi politici strappagati, sono i nostri dipendenti. E guai, è il telefonino, e anche questa rabbia che hanno, sono sempre arrabbiati, vanno su e giù, non sappiamo dove, vorrei anche capire dove vanno tutto il giorno, però sindaco siete l'unico punto di riferimento, prego.
Sì, molto probabilmente perché credo, Mirella, noi siamo nel territorio, i cittadini li sentiamo al telefono, ci parliamo, viviamo il territorio, mentre alcuni politici si vedono ogni tanto su qualche TV o magari così in maniera sporadica. Ecco, quando si parla di prevenzione stradale e di morti sulle strade, credo che la tecnologia e la prevenzione sia le due parole chiavi che non dovrebbero avere colori politici, cioè va portate avanti e punto e chiuso. Noi immaginiamo, penso alla signora che ha perso sua figlia, che è un dramma che non vorrei assolutamente neanche pensare, incredibile e triste, ma penso anche alle famiglie che hanno il figlio che hanno fatto un incidente, che si trova in carrozzina, rovinata tutta la vita, e quindi queste situazioni dobbiamo cercarle di evitare. E guardate che la prevenzione e la tecnologia sono le due parole chiavi per risolvere. Le abbiamo in Veneto, abbiamo i nostri imprenditori, se siamo orgogliosi, mettiamole in campo. Forse però tutti noi abbiamo bisogno di una cosa importante, Sindaco Pitton, della certezza della pena, che non arriva, se ne parla ma non arriva. Anche questo dovrebbe fare la politica, perché prima si diceva la sinistra buonisti, poi abbiamo avuto il centro, adesso abbiamo la destra, ma sta certezza della pena non c'è. Io ho sentito ieri quell'uomo, quel papà, che causa proprio di una rissa, il figlio è tetraplegico, non cammina, non fa più niente, e lui era sconvolto perché la pena è stata inferiore a quello che lui si aspettava. Ma questo è mio figlio che non camminerà più, è stato rovinato per tutta la vita. Non sarebbe utile che la politica iniziasse a capire l'importanza della certezza della pena, Sindaco? Beh, questo assolutamente sì. Abbiamo visto le cronache degli ultimi mesi dove un maresciallo dei carabinieri difende da accoltellamento dei cittadini e quasi quasi viene inquisito lui stesso. Una persona che ha fatto il suo dovere, ha fatto il suo lavoro, quindi anche qua c'è un equilibrio che dobbiamo ben capire, perché sembra quasi una cosa astratta. Io le dico la verità, non sono per l'aumento delle multe, per l'asprimento delle multe, io credo e sono convinto nella prevenzione. La prevenzione stradale va fatta alle scuole. La provincia di Treviso, lo ripeto, 15-20 anni fa era leader europea di questa, poi con la riforma del Rio è stato tagliato i finanziamenti e tutto, adesso conta poco, purtroppo poco e nulla, e quindi questo è stato fatto un danno automatico alle strade e alla sicurezza stradale. La provincia di Treviso faceva prevenzione, andava alle scuole, faceva vedere i video con i stuntman, faceva vedere anche incidenti, i ragazzi gli rimaneva dentro questa cosa qua, se la portavano avanti e quindi in conseguenza è stato qualcosa di positivo, che purtroppo poi nel corso degli anni è stata in qualche maniera, con il solito discorso dei skei, tagliato, e anche là è stato un calo. Forse solo quello sì, non sappiamo neppure che fine faranno le province, perché noi parliamo, ma si andrà a votare nel 2026 anche per le province, o sbaglio? Perciò, e non si sa ancora cosa ci diranno. Questa è la realtà dei fatti, ma vedremo e staremo a vedere. Grazie veramente al sindaco Arnaldo Pitton, veramente grazie, è stato con noi. Sentiamo come ci saluta questa grande imprenditrice, lei, la sua squadra, la sua famiglia, tutta. Cosa vuole dire Angela Pedol? Io ringrazio nuovamente per essere stata qui. La sicurezza stradale è un tema fondamentale, importante per tutti noi, quindi io ho 2 bambini a casa piccoli, quindi penso a loro e al loro futuro, e ovviamente a tutti i bambini e i ragazzi che prima o poi prenderanno una macchina o un veicolo. Mio figlio più grande mi domanda sempre: voglio la moto, io già ho il terrore e quindi io spero che tutto quello che stiamo facendo noi come imprenditori e che stanno facendo tutte le associazioni e anche i sindaci che ci credono, lei che ne parla in continuazione, possano portare risultati grandissimi e continui. Grazie veramente, grazie a questa donna, a questa imprenditrice, a questa meravigliosa famiglia e squadra che ha portato la sicurezza per tutti noi. Grazie veramente, grazie. Adesso andiamo a pranzo con la proposta di Mirella. Petti di pollo ai peperoni.
Colombo importa il peperone da Haiti, ma era coltivato anche in Brasile e in Giamaica, forse addirittura in epoca precolombiana, visto che ne sono state trovate testimonianze su alcune sculture di pietra tolteche. Ingredienti per 4 persone: 4 petti di pollo, 2 peperoni gialli e 2 rossi tagliati a listelle, farina quanto basta, 50 grammi di olive di Gaeta denocciolate e tritate, 30 grammi di capperi dissalati e tritati, olio extravergine d'oliva, sale, pepe e basilico. Infarinate i petti di pollo e teneteli da parte. 2 peperoni gialli e 2 rossi tagliati a listelle. In un'ampia padella fate soffriggere in olio di oliva uno spicchio di aglio che toglierete appena imbiondito. E soffriggete i petti di pollo per 1 minuto. Quindi mettete i peperoni, a metà cottura aggiungete le olive e i capperi tritati. Fate cuocere a padella coperta e a fuoco basso per 5 minuti circa. Fate riposare e servite decorando con qualche foglia di basilico. Buon appetito!